ti fa sentire come se fossi tu il protagonista del grande schermo. Ogni sabato dalle ore 16. Un cordialissimo buongiorno a tutte le ascoltatrici e a tutti gli ascoltatori da Giulio Cainarca. E ben trovati all'appuntamento con la rassegna stampa di giovedì 24 settembre. Oggi potete godere sulla nostra diretta Facebook e YouTube dei capolavori della storia dell'arte italiana selezionati niente po' di meno che da Giulio Cesare Carnelli. Grazie Giulio per la tua opera di selezione che terrà compagnia ai nostri amici ascoltatori e alle nostre amiche ascoltatrici, visto che non possiamo condividere le pagine dei giornali della rassegna stampa. Possiamo condividere però le meraviglie di questo fantastico, straordinario paese che è l'Italia, anche sotto il profilo sovranistico-artistico. Quindi non perdetevi la diretta YouTube e Facebook di oggi, perché c'è tantissima bella roba da vedere, oltre che tantissima bella roba da ascoltare tramite i nostri canali radiorpl.it. Fateci un giro sopra su questo benedetto sito radiorpl.it. Il quarto pulsantino si chiama Sostienici, abbonati e donazioni o abbonati, fate un po' come volete. Abbonatevi, donate, cacciate il quattrino, per dirla in maniera molto elegante e molto semplice, abbiamo semplificato la procedura. Cacciate sto benedetto quattrino, gli 8 euro famosissimi al mese, roba da poco, diciamo così, per poter godere di rpl.it, radiorpl.it. Ci ascoltate con la radio digitale DAB, con il canale 740-740 della TV digitale terrestre, con il vostro smartphone o il vostro tablet, scaricando la app di RPL, la tua radio, per Android, per iOS, Apple Store o App Store o Google Play, tramite l'applicazione Radio Player Italia, o ancora sul vostro bel computer tramite il sito radiorpl.it. Smart speaker Amazon Alexa, installate la skill per Alexa di RPL la tua radio. In automobile non c'è problema, Android Auto, Apple CarPlay, scarica la app di RPL la tua radio e collega lo smartphone al tuo sistema Android Auto. YouTube e Facebook, e oggi, straordinario, potete godere, già c'è un Caravaggio meraviglioso in questo momento, il ragazzo con la canestra di frutta, è fantastico, potete godere, meraviglioso, Davide con la testa di Golia, che è un autoritratto del Caravaggio giovane e vecchio, vivo e morto, straordinario, bellissimo. Giulio Cesare Carnelli vi farà godere, con l'accento sulla O, le meraviglie delle opere d'arte, se vi collegate tramite Facebook e tramite la diretta YouTube e Facebook, appunto. Mentre noi andiamo adesso alle notizie del giorno, ci sono anche quelle. L'agenzia di stampa ANSA.it, l'erede della mitica gloriosa agenzia Stefani, quando i treni arrivavano in orario, apre la sua prima pagina col Movimento 5 Stelle, scusate se è poco, che agita la maggioranza. Il PD chiede un colpo d'ala. Il segretario del PD a Firenze ha detto: basta picconi, è ora di ricostruire. Queste metafore entusiasmanti hanno rallegrato il mercoledì. Il giovedì pomeriggio, oggi, vertice Conte, vediamo una sua chilometrica intervista alla stampa, Massimo Giannini, al direttore della stampa di oggi. Conte, vertice con i capi delegazione a Palazzo Chigi. Intanto il decreto Covid è stato approvato in via definitiva dal Senato della Repubblica Italiana, che ha confermato la fiducia al governo. Giallo a Lecce, caccia al killer dell'arbitro e della fidanzata, addio a Juliette Gréco, icona della canzone francese. Poi c'è Grillo che dice: credo nella democrazia scusate, credo, fa ridere Grillo, nella democrazia diretta e non nel Parlamento, intervenendo in collegamento col Parlamento europeo a un incontro con Davide Sassoli.
State costruendo una società del debito, ha detto poi facendo riferimento al Recovery Fund. E questa è più interessante come storia. Mentre salgono i contagi e record di tamponi, oltre 103.000 test, eccetera, eccetera. Si mette brutta, insomma, l'abbiamo già capita. E poi per Suarez un esame farsa, la procura della Federazione Italiana Giuoco Calcio apre l'inchiesta. Unione Europea, nuovo patto sui migranti, per alcuni una bufala, per altri una meraviglia. Occorre ricostruire la fiducia, dice Ursula von der Leyen, presidente della Commissione Europea. Ricollocamenti e rimpatri sponsorizzati obbligatori, meccanismo di solidarietà per i paesi sotto pressione, vedremo. E ancora in primo piano, sull'agenzia ANSA, quote rosa, legge essenziale, ora agire per l'inclusione, un focus sul lavoro delle donne a 10 anni dalla Golfo Mosca nell'incontro organizzato dall'agenzia ANSA, di cui importa poco a qualcuno e niente alla maggioranza, mentre Azzolina, ministra dell'istruzione, dice che il Recovery Fund dobbiamo usarlo sia per l'istruzione, dobbiamo usarlo per l'istruzione, ci sia una parte consistente per l'istruzione del Recovery Fund, l'edilizia scolastica, eccetera, eccetera. Un'occhiatiella la diamo anche alla prima pagina dell'agenzia DN Kronos, che ci dà la bella notizia dei casi di Covid in aumento in Italia, contagi in crescita, ma è boom di tamponi. Il ministro Speranza ha detto che nella battaglia per contenere il virus l'utilizzo appropriato dei test è una delle leve essenziali e ha nominato anche Monsignor Vincenzo Paglia all'anti-Covid, una roba del genere. Insomma, non bastano gli scienziati, ci vuole anche qualcuno che sappia parlare con l'entità suprema. Mentre da Seul, il nostro funzionario scomparso ucciso dai nordcoreani, dice la Corea del Sud, un funzionario sudcoreano, Ministero della Pesca, è stato ucciso dai nordcoreani, protesta la Corea del Sud. Per il caso Suarez spunta l'ipotesi di corruzione, Suarez sarebbe il calciatore, l'esame d'italiano, bomba d'acqua su Roma, allagamenti e metro in tilt. Negli Stati Uniti proteste in Kentucky per Taylor, feriti 2 agenti, la manifestazione dopo che solo uno dei 3 poliziotti coinvolti nella morte dell'afroamericana Breonna Taylor è stato incriminato da un gran giurì. In Francia il Covid butta peggio che in Italia, molto peggio, superati di nuovo i 13.000 casi in 24 ore. Anche in Spagna butta molto peggio che in Italia, 11.289 nuovi casi, 130 decessi e gli ospedali cominciano a riempirsi di nuovo. Il vice ministro alla salute Sileri, all'Olimpico, stadio di calcio, ok, 20.000 persone con mascherina e distanze. E poi Movimento 5 Stelle, la proposta di Casaleggio come fornitore di servizi esterno. Si tratta sull'uscita, scrive l'agenzia DN Kronos, la Casaleggio Exit è la strada che porterebbe Davide Casaleggio a diventare fornitore di servizi, dunque figura esterna al movimento, abbandonando il ruolo di colui che è considerato detentore delle chiavi della piattaforma dove i grillini possono esprimere il loro voto. La exit strategy, scrive la DN Kronos, consentirebbe di continuare a garantire a Milano il pagamento dei 300 euro al mese chiesti a parlamentari e consiglieri regionali, ma con una nuova formula, staccandosi un passo alla volta e sedando in parte i malumori degli eletti. Sulle divisioni dei 5 Stelle c'è tutta una letteratura oggi sui giornali, magari lo vediamo. Intanto lasciamo rischio di scissione c'è, dice la deputata 5 Stelle Ruocco alla DN Kronos. Troppi errori, gioco di amichetti e caminetti. Di Battista non si è mai davvero messo in gioco, dice l'esponente pentastellata Carla Ruocco, presidente della commissione d'inchiesta sul sistema bancario. Il Di Battista non si è mai messo in gioco davvero, in passato scelte che hanno penalizzato i 5 Stelle, troppi giochi di amichetti e di caminetti, dice l'onorevole Ruocco, che lasciamo per andare invece ai quotidiani di oggi. Intanto apriamo con la Stampa, perché parla il Presidente del Consiglio e vediamo cosa ci racconta il Presidente del Consiglio, mentre l'ottimo Giulio Cesare Carnelli vi sta facendo godere con i Caravaggi. Siamo sui Caravaggi, bravissimo Giulio, ottima scelta. Chi ci ascolta in questo momento dalla rassegna stampa, se appiccia YouTube e Facebook la nostra bella diretta, non vede una riga dei giornali che stiamo leggendo, perché non ci riusciamo a trasmettervelo,
Siamo gli unici al mondo e ci vantiamo di non riuscirci, e dall'altra parte invece potete godervi le bellezze della storia dell'arte, che nessuno vi fa vedere, nessuna radio vi fa vedere le bellezze della storia dell'arte italiana e i Caravaggi come in questo momento. Quindi godeteveli. E godetevi anche la chiacchierata di Massimo Giannini con il Presidente del Consiglio Conte. Sedetevi tranquilli, fatevi un bel caffè lungo perché è lunga l'intervista. E andiamo, niente rimpasto e ora giù le tasse, godete popolo, perché il Presidente del Consiglio vi annunzia la diminuzione delle tasse. A proposito di economia e di tasse, oggi debutta anche un'altra bella trasmissione con un titolo magnifico, Scuola di magia. Non c'è Silvan, non c'è nessun mago, ma c'è Claudio Borghi Aquilini che vi racconta le magie dell'economia, a partire dalle 9.30 fino alle 10.15. Scuola di magia con Claudio Borghi Aquilini, da oggi in avanti tutti i giovedì alle 9.30. Entriamo nel magico mondo, non di RPL, come dice l'amico Antonino Danna, ma nel magico mondo dell'economia. Adesso però non cominciamo col tormentone sul rimpasto, dice il Presidente Conte, giustamente spazientito. Alle 10 di sera il Presidente del Consiglio si prende una pausa perché egli lavora, amici, non come voi che state facendo flanella guardando le immagini dell'arte italiana e del Caravaggio, mentre ascoltate una inutilissima rassegna stampa. Il Presidente del Consiglio lavora e alle 10 di sera, ci racconta Massimo Giannini, si prende una pausa al telefono. Da Palazzo Chigi parla a tutto campo. Un voto che poteva cambiare il corso della legislatura, invece l'ha blindata. Conte è blindato, scrive Massimo Giannini sulla stampa. Un voto che poteva interrompere la sua avventura da premier e invece l'ha allungata. È blindato e allungato il Presidente del Consiglio. Ma adesso che Di Maio ha vinto il referendum, capito? E Zingaretti ha vinto le regionali, capito? Al governo si richiede un cambio di passo. Ma anche di squadra? Conte piazza il primo paletto. Mi spiace deluderla, carissimo Giannini, ma il rimpasto è una formula logora che rinvia all'esperienza dei governi del passato e di cui non avverto nessuna nostalgia. Presidente, si dice, di cui non avverto alcuna nostalgia, oppure avverto nessuna nostalgia. Presidente del Consiglio sta a Palazzo Chigi, è il vertice del paese, un po' di italiano correggiuto, è meglio che lo parli o no? Ci insegni anche a noi, non perpetui gli errori. Non avverto alcuna nostalgia, non avverto nessuna nostalgia, perché la doppia negazione è un'affermazione. Voleva forse dire il Presidente del Consiglio, voleva forse sottilmente alludere al fatto che egli avverte nostalgia? Invece per i rimpasti ho una squadra che sta lavorando con concentrazione ed efficienza, mi ritengo pienamente soddisfatto. In ogni caso le do un'altra notizia, nessuna forza politica il rimpasto me lo ha chiesto. Dunque avanti così fino al traguardo del 2023 che vedrà l'Italia impegnata nella riforma fiscale, signori e signore. Le do una notizia, dice Conte, la vareremo entro dicembre. E poi ci toccherà il recovery fund, ci toccherà, scrive Massimo Giannini, come fosse una iattura. In ogni caso, entro dicembre, segnatevelo sul calendario, entro dicembre il Presidente Conte ci darà la riforma fiscale. Chiedo al Premier, prosegue il direttore della Stampa, non ci stiamo illudendo troppo sulle mani tese dell'Unione? Guardi, quello che succede sui migranti, dove von der Leyen annuncia un piano, si parla di solidarietà, ma poi non si impone alcun vincolo sui ricollocamenti obbligatori. Conte lo ammette. Diciamo la verità, la proposta appena formalizzata è un primo passo verso il superamento degli accordi di Dublino, ma non basta. Continueremo a lavorare nei consessi europei per attivare quei meccanismi efficaci di rimpatrio e ricollocamento obbligatorio che ci stanno più a cuore. Dopodiché inizia l'intervista classica, pagina 2, domande e risposte. Presidente, abbiamo scritto che il voto delle regionali blinda il governo, è davvero così? Non mi sento di dire che il voto blinda o premia il Presidente del Consiglio o il governo, risponde Conte. Era un'opinione che avevo già espresso alla vigilia del voto quando si preconizzava una Caporetto alle regionali, s'azzardavano risultati tennistici 6-1, 7-0, bla bla bla. Non ho cambiato idea, noi saremo giudicati per quanto riusciremo a realizzare nell'interesse degli italiani, dice Conte a Giannini. Partiamo dal referendum, lei lo ha votato, cosa pensa dei sì? Contro la casta. L'ampia partecipazione, spiega il Presidente Conte, è un segno di grande vitalità della nostra democrazia, tanto più in tempi di Covid.
25 milioni di elettori a votare. Riforma storica, va dato il merito ai 5 Stelle, avevo annunciato il mio voto favorevole, la riduzione dei parlamentari non comporta vulnus alla rappresentatività. Non è un voto contro qualcuno, ma un voto per rendere più efficiente il sistema, soprattutto il primo passaggio di un percorso riformatore più ampio. Prosegue Giannini, intervistando. Nel certificato di nascita del governo c'era un impegno ad accompagnare il taglio dei parlamentari con la riforma della legge elettorale, che in un anno non è stata fatta. Cosa aspettate a correggere le storture del Rosatellum, a partire dalle liste bloccate? Tutti, risponde Conte, nessuno escluso, hanno evidenziato la necessità di un progetto riformatore ampio che includa la legge elettorale, l'esigenza non è venuta meno, dobbiamo accelerare. Bla bla bla. Passiamo alle regionali. Il PD ha ottenuto un risultato insperato, vuol farlo pesare al tavolo della maggioranza. L'asse del governo si sta spostando a sinistra? Risponde Conte, l'asse del governo è sempre stato l'interesse generale, amici miei, l'interesse del popolo, l'avvocato del popolo. Ieri come oggi la squadra di governo lavora su temi e strumenti per rilanciare e innovare il paese, renderlo più equo e inclusivo. Come parla bene. D'accordo, ma Zingaretti reclama il MES. Perché pesa più il veto dei 5 Stelle? Mi sono dichiarato agnostico sul punto, spiega il Presidente del Consiglio alla Stampa di Torino. Non accetto veti, dobbiamo proseguire con un approccio pragmatico e valutare insieme se vi è un fabbisogno di risorse aggiuntive. In caso positivo esamineremo gli strumenti di finanziamento a disposizione pubblicamente coinvolgendo il Parlamento. L'altra svolta chiesta dal PD, quella sui decreti sicurezza di Salvini. Lei ha detto che porterà le modifiche al prossimo Consiglio dei Ministri. Cosa vuol dire prossimo? È da un anno che lo ripete. C'è un testo condiviso, risponde Conte, che affronta il tema senza cedere a slogan, senza dare credito a semplificazioni binarie pro-contro gli immigrati. Ci ritagliamo il tempo tecnico per farlo esaminare dagli uffici e condividerlo nella versione finale. Gli interessi in gioco sono la sicurezza e la protezione di tutti, cittadini e migranti. Non si è scandalizzato per la vicenda Suarez, calciatore milionario, per il quale basta un quarto d'ora per ottenere la cittadinanza e per migliaia di ragazzi nati qui ci vogliono 18 anni. Non c'è qualcosa di disumano? Cosa aspetta a varare la legge sullo ius culturae? La magistratura sta indagando, risponde il presidente Conte, su questa vicenda e non spetta a me anticipare giudizi. Il tema della cittadinanza non deve essere usato come strumento di campagne elettorali permanenti, rischieremmo di svilirlo, di indebolirne il profondo significato, di usarlo come clava politica. Auspico invece che si avvii in sede parlamentare un'approfondita riflessione che possa valutare serenamente quali siano le condizioni e i percorsi di integrazione più solidi ed efficaci per attribuire lo status di cittadino italiano. Ma come parla bene il Conte. Torniamo alle regionali. Incalza, scusate il verbo, Massimo Giannini. Dopo la peggior sconfitta nella storia del movimento, come l'ha definita Di Battista, la galassia 5 Stelle è implosa. Non è una minaccia alla stabilità del governo? Nelle competizioni territoriali 5 Stelle bla bla bla, vediamo solo le domande, ma vedremo, senza risposte che tanto non contano, quelle del Presidente del Consiglio. Vedremo, ma lei è stato indicato come premier da 5 Stelle, non può restare super partes nel dibattito interno. Prima del voto aveva chiesto un'alleanza strutturale col PD, le hanno risposto picchi, è ancora convinto che quella sia la strada giusta per il movimento? La domanda. Successiva domanda di Giannini. Il quadro politico si è stabilizzato, ma le ricordo che 15 regioni su 20 sono amministrate dalla destra. È davvero convinto che il ciclo dei populisti sovranisti alla Salvini stia tramontando? Risposta, in questo caso la diamo. Le motivazioni che portano un elettore a votare per il governo regionale sono legate alla dimensione territoriale. Non possiamo ritenere che tutte le amministrazioni di centrodestra esprimano un unico indirizzo sovranista. Ma certo il sovranismo in salsa nostrana ha ricevuto un duro colpo con la forte reazione europea che ha portato i famosi 209 miliardi recovery fund. La pandemia ha dimostrato che le chiusure nazionaliste sono velleitarie, il virus non ha confini, i sistemi economici sono integrati, le soluzioni ai problemi possono essere individuate in una prospettiva solidale. Giorgia Meloni, continua Massimo Giannini. Scusate, io ve la leggo, anche se so che è di una noia mortale sta intervista, ma comunque documentarsi si deve. Leggiamo cosa dice il Presidente del Consiglio in 3 paginate alla Stampa. Siamo alla seconda, attenzione, siamo a metà. Ce la possiamo fare. Giorgia Meloni ha detto in un paese normale dopo risultati del genere si andrebbe a votare domattina. Cosa risponde? Non è importante la risposta.
Successiva domanda. A questo punto una crisi e un governo tecnico sembrano scongiurati. Sarà contento lei che a proposito di Draghi aveva detto gli ho proposto la Commissione europea ma mi disse che era stanco. Dica la verità, era un siluro contro un concorrente a Palazzo Chigi o al Quirinale? Risponde Conte, la mia era stata una proposta sincera in considerazione della stima che nutro verso Draghi. È una grande risorsa per il Paese, l'ha dimostrato alla BCE, resto convinto che sarebbe stato una risorsa anche a capo della Commissione, le mie parole, poverino Conte, strumentalizzate, dice Conte. Ora abbiamo di fronte due emergenze, Covid e rischio di nuova ondata. Lei si sente a posto con la coscienza per ciò che avete fatto finora? È così sicuro che adesso siamo in grado di gestire la seconda ondata senza nuovi lockdown? Risponde il presidente Conte. Oggi il Financial Times dichiara che l'Italia è riuscita a gestire meglio di altri paesi la nuova emergenza. È un riconoscimento, ne sono orgoglioso, il comportamento esemplare degli italiani, posso garantire che abbiamo sempre fatto il massimo, eccetera. Allo stato attuale escludo un generale lockdown, potrebbero esserci chiusure ben mirate, e la cosa più importante è mantenere un atteggiamento prudente e non vanificare gli sforzi. Recovery Fund, prosegue Maggiannini, non siamo in ritardo con la presentazione dei progetti, no, l'Italia non è affatto in ritardo, stiamo rispettando la tabella di marcia. E qua arriviamo alle tasse, attenzione, aprite bene le orecchie, qui arriva l'interessante, per dicembre abbiamo la nuova fiscalità italiana. Oggi ne parla ancora Zoom, qui nella nostra radio, su RPL, con Antonino Danna e con Giorgia Paccione di Bello. Finisce la 3 giorni dedicata appunto al fisco e si parla proprio di Recovery Fund oggi alle 10.35, non perdetelo l'appuntamento con Zoom. A cosa serve, come verrà usato il Recovery Fund, uno degli strumenti più discussi dell'economia attuale, alle 10.35. Mentre invece si parlerà anche, credo, presumo, alla luce di quello che dice Conte, della riforma fiscale. Ridurre le tasse a partire dall'IRPEF. Siamo al lavoro per una riforma del fisco che ci permetterà di arrivare a un sistema, avete indovinato, più equo e efficiente. A vantaggio di chi? Ma di tutti i cittadini e di tutte le imprese, dice il presidente Conte. Da troppi anni su questo tema solo annunci, bisogna agire. Accanto a questa riforma, non si dice una parola sul come, in che direzione, eccetera, realizzeremo anche una riforma del processo tributario che contribuisca a rendere il nostro paese più competitivo e attrattivo. Sull'evasione fiscale, domanda Giannini, che non domanda nemmeno che tipo di riforma fiscale c'ha in mente. Ridurre le tasse a partire dall'IRPEF, finita là. Sull'evasione fiscale, che fine hanno fatto gli incentivi all'uso della moneta elettronica? Dal 1 dicembre è previsto un cashback, cioè un rimborso del 10% su quanto si spende fino a una spesa massima di 3.000 euro. Più usi la carta, più guadagni. Il famoso bonus Befana, che da oggi si chiamerà Super Cashback, sarà di 3.000 euro all'anno. L'abbiamo battezzato così perché, come il cashback, sarà rimborsato ogni 6 mesi. I 100.000 cittadini che useranno maggiormente la carta avranno un rimborso di 3.000 euro all'anno. Inoltre ci saranno fino a 50 milioni di euro in palio con la lotteria degli scontrini, solo per chi usa la moneta elettronica. Sul dramma del lavoro, grande incertezza. Cosa succederà quando finirà la cassa integrazione? Abbiamo impiegato, dice Conte, ingenti risorse finanziarie per tutelare i posti di lavoro, preservare la produzione. Abbiamo approfittato del piano SURE europeo per rinforzare ulteriori risorse finanziarie in modo di mettere le nostre imprese nella condizione di mantenere i livelli occupazionali. Risposta? Secondo voi è una risposta? Boh, vabbè. Siamo tutti potenzialmente Conte, tutti potremmo governare il paese? Credo proprio di sì, non ci vogliono eccelse qualità. Presidente, la leva dello sviluppo sono gli investimenti e le grandi opere, su questo siamo indietro, proprio per questo non abbiamo aspettato la fine dell'emergenza, strumenti della ripartenza, bla bla bla. Bonomi e gli industriali privati temono la Cassa Depositi e Prestiti nuova IRI, lo Stato padrone. La pandemia ha richiesto maggior protagonismo dello Stato, bla bla bla. Su autostrade come siamo messi? Avevate fatto un accordo per l'uscita dei Benetton da Aspi, ma la trattativa rischia di saltare. Su autostrade è in corso un negoziato con Cassa Depositi, abbiamo fretta di chiudere il dossier, bla bla bla. Lei cita spesso Aldo Moro, dice ancora la Stampa con il suo direttore Massimo Giannini a Giuseppe Conte, ma c'è chi la paragona a Rumor. Prima o poi dovrà pur scegliere cosa fare da grande. In un Movimento 5 Stelle così balcanizzato, non potrebbe essere lei a riportare la pace assumendone la leadership? Domanda Giannini. E la risposta non conta.
Penultima domanda. Non è stato un po' improvvido a evocare un secondo mandato per Mattarella? E perché mai, risponde Conte. La mia ammirazione, la mia stima per Mattarella. Io vorrei un Mattarella bis e te credo. Te credo bene. Mi risponda con una mano sul cuore. L'ultima domanda dell'intervista. Ci siamo? Siamo arrivati alla fine, eroici. Voi con me? Lei ogni tanto ci pensa al Quirinale? A me, risponde Conte, interessa dove sarà l'Italia nel 2023. Penso solo a questo. Non partecipo ad altri giochi, non concorro ad altri incarichi. Se con gli investimenti, le riforme e i progetti che vogliamo mettere in campo riusciremo a gettare le basi per rendere il Paese più veloce, più moderno, più verde, più digitale, se riusciremo a ridurre diseguaglianze e divari territoriali, potrò guardare con soddisfazione al lavoro svolto. E dopo, chiede Giannini, torna a fare l'avvocato? Conte sorride, sospira, saluta. Che bella triade di verbi meravigliosi. Conte sorride, sospira, saluta e risponde così. È tardi, vado a cena. Un caro saluto. E così si conclude questa stupenda, meravigliosa intervista che apre la prima pagina della Stampa di Torino. Siamo partiti col botto, ragazzi, abbiamo aumentato di brutto l'indice di ascolto. Su Repubblica c'è un giudice, non è a Berlino, bensì a Catania. Qui non ci sono Palamara e Salvini avrà un processo sereno. Così in anticipo di 10 giorni rispetto all'udienza contro il capitano della Lega, tra 10 giorni a Catania l'udienza preliminare contro Salvini. Per la storia dei migranti, 25 luglio 2019, 135 migranti a bordo della nave Gregoretti. Per giorni Salvini rifiuta di concedere il porto. Solo dopo l'impegno alla redistribuzione in Europa i migranti sbarcano. La procura di Catania ha chiesto 2 volte di archiviare, ma il Tribunale dei Ministri procede. A me Palamara non lo dice nessuno. Io da Palamara e da quel sistema sono stato danneggiato e più di una volta, dice nella sua stanza del Palazzo di Giustizia di Catania Nunzio Sarpietro, che sta studiando le carte del fascicolo delicato per il nome dell'imputato Matteo Salvini, a giudizio come ex ministro dell'Interno. Da quasi 2 mesi, da quando il Senato ha concesso l'autorizzazione a procedere per sequestro di persona aggravato per aver bloccato 130 migranti sulla nave Gregoretti, non passa giorno che Salvini non vada in TV o non scriva sui social di augurarsi di non trovare a Catania un altro Palamara, ricordando quell'intercettazione in cui Palamara diceva di lui: Salvini ha ragione ma va attaccato. Sabato 3 ottobre il leader della Lega comparirà per la prima volta nell'aula del Tribunale di Catania. A giudicarlo il capo dell'ufficio GIP, che ha deciso di trattare personalmente il processo. Il gran battage mediatico con cui Salvini sta preparando il debutto da imputato lascia del tutto indifferente Nunzio Sarpietro, 67 anni, magistrato dalle spalle larghe, scrive Repubblica. Del merito del processo non dice una parola, ma dice a Repubblica: ho affrontato mari ben più tempestosi, dice il dottor Sarpietro. Io non faccio politica. Il senatore Salvini non ha alcun motivo di preoccuparsi. Qui troverà un giudice terzo e soprattutto sereno, spoglio di qualsiasi pregiudizio, che gli garantirà un processo equo e giusto esattamente come a qualsiasi altro cittadino, dice il magistrato che giudicherà Salvini a Repubblica. Salvini non è uno qualsiasi, il processo per il caso Gregoretti non è uno qualsiasi. A trascinare Salvini in aula i giudici del Tribunale dei Ministri, nonostante il parere contrario della procura di Carmelo Zuccaro, che per 2 volte ha chiesto l'archiviazione. Il procuratore Zuccaro, primo magistrato a mettere sotto inchiesta le ONG ritenendole complici di trafficanti di uomini, probabilmente non andrà in aula, lasciando al sostituto Andrea Bonomo il compito. A Catania arriveranno i parlamentari della Lega, che Salvini ha invitato a scendere in Sicilia. Al grido: processate anche noi. Il dottor Sarpietro non cede alla provocazione. Ho sentito, ma non posso dire altro che questo. La mia carriera parla per me. Ero iscritto a Magistratura Indipendente. Sono andato via proprio perché non ho mai condiviso il sistema che governa la magistratura. Faccio questo lavoro da 42 anni.
Sono stato il primo giudice nell'85 a presiedere un processo di mafia. Dopo l'istituzione di questo reato, gli omicidi Pio La Torre e Carlo Alberto Dalla Chiesa. Ero un giovane giudice a Caltagirone. Mi sono occupato di Tangentopoli Catanese quando avevo tutti i numeri per aspirare a presiedere la Corte d'Appello di Torino. Sono stato fatto fuori dal sistema Palamara. Dunque, se Salvini lo condannano non è certo perché c'è un Palamara a Catania, ma perché c'è un giudice equo, giusto, inappuntabile e straordinario che ha verificato tutto, e se Salvini è condannato sarà perché è giusto che sia condannato, punto e basta. Chiaro concetto? Hai sentito? Le radio italiane si mettono insieme per amore. Per amore della radio. Una grande storia meritava uno straordinario futuro. Nasce l'app Radio Player Italia. 140 stazioni in una sola rete. Scegli la tua preferita e ascolta il suono perfetto del digitale. Gratis, senza registrazione, senza interruzioni. Compatibile con tutti i device. Naviga, esplora e scopri l'universo dell'audio. Ti sorprenderà. Scarica Radio Player Italia. Il futuro batte con la radio nel cuore. Anche RPL è disponibile su Radio Player Italia. Stai ascoltando RPL, la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Allora, dopo l'intervista meravigliosa alla stampa del Presidente del Consiglio e le parole rassicuranti del giudice che giudicherà Salvini a Catania su Repubblica, possiamo serenamente andare alla prima pagina del Corriere della Sera. C'è una bellissima vignetta, come al solito, di Giannelli. C'è Berlusconi senza scarpe sullo sfondo. C'è Zaia che ha preso le scarpe di Berlusconi. Centrodestra, le scarpe del Cavaliere, il titolo della stupenda vignetta. C'è Zaia, appunto, che ha le scarpe di Berlusconi. C'è Salvini inginocchiato davanti a lui e c'è Zaia che dice a Salvini: Lega! Nel senso di allacciami le scarpe di Berlusconi. Cosa vorrà dire l'astuto, straordinario e efficacissimo vignettista del Corriere della Sera? Vorrà forse dire che Zaia è l'erede di Berlusconi come capo del centrodestra e che Salvini è solo degno di allacciare le scarpe a Zaia? Forse, perché la vignetta è troppo, allusiva, non è così chiara. E lì è il bello del genio artistico, di alludere senza essere troppo chiari. Comunque, dalla prima pagina del Corriere fa ridere per non piangere, ma comunque il suo effetto lo ottiene, fa ridere per non piangere. Dunque, due titoli principali, facciamola corta, sul Corriere della Sera: migranti, soltanto un mini patto, l'Europa rivede il Trattato di Dublino, Italia insoddisfatta. Conte dice che servono certezze, no dell'Austria e dell'Ungheria, tutto un bla bla bla, non serve un cacchio. Secondo tema, quello di politica italiana interna. Nei 5 Stelle linea dura, sanzioni, espulsioni, provvedimenti disciplinari per chi ha sostenuto il no al referendum. E poi per 20 parlamentari che non hanno cacciato il quattrino al padroncino arrivano le sanzioni per i morosi. Beppe Grillo attacca: non credo assolutamente più, con l'avverbio che significa tutto, in una forma di rappresentanza parlamentare, credo nella democrazia diretta, ma continua a dribblare le faide interne. Dopodiché abbiamo in primo piano la lezione di Jacopo Mellio, 28 anni, candidato del PD a Firenze. 11.000 voti senza fare un comizio perché pesa 25 kg, non sa quanto è alto, da quando è nato vive su una sedia a rotelle. Mattarella si è occupato di lui, il Presidente della Repubblica, è stato il più votato nel collegio di Firenze 1. Non ha mai fatto un comizio perché la sua condizione fisica non glielo permette. La lezione di Jacopo, scrive Carlo Verdelli, già direttore di Repubblica. Antonio Polito sul dopovoto, le riforme un passo alla volta. La senatrice Lezzi 5 Stelle ha detto al Corriere: è un disastro la sconfitta dei 5 Stelle alle regionali, il 70% che ha votato sì al referendum non ha votato per noi. Si parte da lì, il pezzo è veramente troppo interessante per essere letto. E a pagina prima del Corriere della Sera, a pagina 1, c'è anche la foto del dissidente russo Alexei Navalny, la foto postata ieri su Instagram. La mia nuova vita. Navalny è stato dimesso dalla clinica Charité di Berlino dopo un mese, probabile avvelenamento. I miei piani, voglio tornare com'ero. E poi ancora in prima pagina
Il caso Suarez. Sul Corriere, nelle telefonate anche un manager della Juventus, mentre lo chiamavano Libertà, il titolo del caffè di Don Massimo Gramellini, su Boris Johnson, che ha detto che gli inglesi sono meno ligi alle regole degli italiani perché da secoli amano libertà di pensiero e democrazia. Insomma, se qui mettiamo la mascherina più che a Londra è perché abbiamo avuto Mussolini e non Churchill. È difficile costringere il nostro popolo, ha detto Boris Johnson, a obbedire in modo uniforme a linee guida. Al che Don Massimo freme tutto. Ma come, scrive Massimo Gramellini, fatemi capire, il paese che ha inventato la coda, i prati a moquette, l'esercito moderno non sarebbe capace di obbedire in modo uniforme? E la disciplina di gruppo, che avrei giurato essere la specialità inglese, apparterrebbe invece agli italiani, a un popolo cioè che gode fama meritatissima di disprezzo per le regole e individualismo anarchico? E poi Boris Johnson contrabbanda per libertà di pensiero la scelta egoistica di tenere comportamenti che possono danneggiare il prossimo. Anche in Italia si sente qualcuno dire non rispetto le precauzioni perché non ho paura, come se servissero a proteggere lui dagli altri e non viceversa. La butto lì senza pretese, conclude Don Massimo. Non sarà che il Covid ha confuso le menti in Inghilterra più che altrove, proprio perché Johnson non è Churchill e sul virus ha cambiato idea di continuo, a volte anche all'interno dello stesso discorso, passando dall'abbracciamoci tutti alla minaccia del coprifuoco? Dovrebbero chiamarlo Johnson & Johnson, se non fosse già il nome della multinazionale che sta preparando il vaccino del Covid. Quello dell'incoerenza non l'hanno ancora trovato. Bravo Don Massimo. Boris Johnson è proprio un incoerente. Mentre lasciamo la prima pagina del Corriere della Sera, non c'è nulla di solido sulla questione dei migranti, rivedere il Trattato di Dublino, eccetera, eccetera, mentre per quanto concerne la politica interna scoppia il caso Crimi. Il reggente dei 5 Stelle ha convocato l'assemblea ma non ci andrà. Beppe Grillo dice tenetemi fuori e difende Rousseau, il sistema di Casaleggio. L'ago della bilancia, le regole, la linea dura, sanzioni, espulsioni. Grillo che torna centrale, interpellato perché si schieri, tenetemi fuori dal caos, dice, ma prima del voto di domenica, a metà della scorsa settimana, Grillo si è incontrato con Casaleggio, futuro del movimento e problemi legati a Casaleggio e al sistema Rousseau. Beppe Grillo avrebbe deciso di non scendere in campo, ha detto però che il governo giallorosso è la via migliore. Ieri è intervenuto al Parlamento europeo in convegno con David Sassoli. Dalle amministrative il garante non parla e lui elogia Ursula von der Leyen, ha detto cose straordinarie, dopo 20 anni ha parlato di rinnovabili e di green economy, bla bla bla. È un bellissimo bla bla bla, questo qui dedicato ai 5 Stelle, la crisi dei 5 Stelle, il movimento può dissolversi, scrive il Corriere della Sera, Conte vuole resistere al pressing dei partiti, gli scogli del governo, il MES, il Recovery Fund, la legge elettorale e poi i decreti sicurezza. E poi ci sono 2 pagine dedicate alla Lega sul Corriere della Sera. Salvini ora delega, nasce la segreteria, la Lega avrà i dipartimenti, ci organizziamo da partito vecchia maniera. La spallata al governo non c'è stata, resa dei conti nel centrodestra, obiettivo Matteo Salvini, in testa alla rivolta contro Salvini, Giovanni Toti e Mara Carfagna, la coppia che tentò un'OPA sulla leadership dei moderati di destra. Ma la vera novità viene proprio dalla Lega, l'ha annunciata lo stesso Salvini. Ci sarà una segreteria politica, io più delego, più son contento, ha detto Salvini. È un momento in cui la società ha bisogno di risposte precise, abbiamo creato dipartimenti, ci stiamo organizzando vecchia maniera. Non credo al partito di plastica, piattaforma Rousseau, partito spot, credo ai consiglieri comunali e regionali. Tra i nomi Giancarlo Giorgetti agli esteri, gli ex ministri Centinaio all'agricoltura, Stefani all'autonomia, Bongiorno alla giustizia, Borgonzoni alla cultura, Bagnai all'economia, poi Durigon al lavoro, Edoardo Rixi alle infrastrutture. Intanto il governatore Toti ieri in un'intervista ha detto Matteo si concentra solo sulle sue battaglie, va per conto suo, non è capace di gestire la coalizione. Ieri Toti ha ammorbidito i toni, ha detto che voleva essere uno sprone il suo a costruire il centrodestra e ha detto bisogna fare una costituente del nuovo centrodestra, una federazione nuova di forze che raccolga le energie. Se Salvini vuole essere il leader del centrodestra
e ritengo che sia l'unico, in base ai numeri, i cittadini hanno investito di questo compito, dovrebbe togliersi la maglietta della Lega, come fece ai tempi Berlusconi, e mettere un coordinatore del Carroccio. Ogni cosa a suo tempo, ha replicato seccato Salvini. In questo momento l'emergenza è scuola e lavoro, mi occupo di dare risposte. Poi le maglie, uno le mette e le toglie a seconda delle stagioni. Stimo Toti, per noi l'episodio è chiuso, da domani si parli di temi liguri, meglio evitare voli pindarici nazionali, ha detto Salvini, che ha qualcosa da ridire sugli alleati, i candidati Fitto in Puglia, Caldoro in Campania. L'offerta del centrodestra non è all'altezza, ha detto ieri Salvini, un errore che ci serve da insegnamento. Segue un altro articolo. Giorgetti avverte, in retroscena di Francesco Verderami, mai più errori come il nostro voto su Lukashenko. Per l'ex sottosegretario nella Presidenza del Consiglio, per Giorgetti, insomma, se il partito punta a Palazzo Chigi deve costruire un rapporto più stretto con l'establishment europeo, dopo la stensione del Carroccio in Europa sulle sanzioni contro il presidente bielorusso. Così il retroscena che lascia il tempo che trova, mentre per l'inchiesta di Azorin la Finanza ha copiato i dati del cellulare del presidente della Lombardia. Fontana, il suo difensore, ha detto non è indagato e questo è un atto di dubbia costituzionalità. Di che si tratta? Il 22 luglio la Procura di Pavia mette sotto indagine i vertici dell'ospedale San Matteo e dell'azienda Diasorin per turbata libertà del procedimento di scelta del contraente e peculato in relazione all'accordo sui test sierologici anti-Covid. L'indagine coinvolge la Regione. Emergono esplicite diffide dell'assessorato alla sanità Gallera destinate agli enti pubblici che non hanno usato i test della Diasorin. Ieri la Guardia di Finanza è stata a casa del governatore Fontana per effettuare copia dei contenuti e della messaggistica del suo cellulare. A spingere dunque ieri la Procura di Pavia a un'iniziativa investigativa molto pesante, cioè a fare la copia del contenuto intero del telefono del presidente Fontana e dell'assessore alla sanità Gallera, oltre che altre 7 persone, a spingere la Procura di Pavia un tentativo di inquinamento probatorio addebitato dai PM al presidente della Fondazione Policlinico San Matteo Alessandro Venturi, il quale a luglio ha proceduto alla cancellazione dal cellulare di tutte le chat WhatsApp, dunque pochi giorni prima di essere indagato nell'inchiesta pavese per peculato e turbata libertà nel procedimento di scelta del contraente in relazione all'accordo tra l'ospedale San Matteo di Pavia e la multinazionale Diasorin per lo sviluppo dei test sierologici di diagnosi Covid, poi scelti in aprile in affidamento diretto alla Diasorin dalla Regione per 500.000 kit da sperimentare. Per il procuratore Venditti e il PM Mazza, la cancellazione delle chat da parte del presidente del Policlinico San Matteo di Pavia rappresenta la volontà di celare informazioni rilevanti e compromettenti per Venturi e per altri. Da qui l'individuazione dei partecipanti ai gruppi di WhatsApp evidenziati dalla polizia giudiziaria del telefono di Venturi, il che potrebbe consentire di ricostruire i dialoghi intercorsi in un periodo di interesse investigativo. Gli aspetti sono 2. Il primo è che il decreto di perquisizione non esplicita in base a quali elementi siano ritenuti interlocutori delle chat le persone alle quali ieri sono stati copiati i telefoni, cioè Fontana, Gallera ed altri. Il secondo è che la Procura di Pavia ha scelto di prendere l'intero contenuto dei telefoni e non di fare, come in altre occasioni, una ricerca per parole chiave. Dunque, Fontana, Gallera e gli altri 7, le persone, hanno solo la mezza riga del decreto che assicura che i telefoni saranno esaminati limitatamente all'alveo dei fatti oggetto di contestazione penale. Prevedibile è il ricorso al Tribunale del riesame, ma anche che nel frattempo il contenuto possa essere già esaminato dalla Guardia di Finanza e dal perito dei PM. Insomma, gli hanno sequestrato tutto il telefono a Fontana, a Gallera, tutto il contenuto ovviamente del telefono a Fontana, a Gallera e alle altre 7 persone non indagate. Prevedibile il ricorso al riesame, ma nel frattempo quelli il telefono lo guardano, dice il Corriere della Sera, tanto che in passato, in situazioni analoghe, altre procure hanno preferito adottare strumenti che comportassero un contraddittorio con le parti nell'esame della copia forense. In attesa delle reazioni delle altre persone, tra le quali c'è anche il capo segreteria di Fontana, ex compagna di Matteo Salvini, Giulia Martinelli, il primo a dolersi è l'avvocato Jacopo Pensa, avvocato di Fontana,
che peraltro nel telefonino di Fontana avrà sicuramente molti messaggi sulla linea difensiva nell'inchiesta della Procura di Milano in cui Fontana è indagato per i famosi camici del cognato. È grave, dice l'avvocato Pensa, che la perquisizione sia avvenuta con modalità non pertinenti, con un decreto non circostanziato, ma applicabile a chiunque, con evidenti criticità costituzionali, vista la ovvia presenza di conversazioni di carattere istituzionale nel cellulare di Fontana. Sarebbe stato sufficiente un invito a fornire i dati telefonici per raggiungere il medesimo risultato investigativo. Insomma, è delicata la questione, mentre sul Corriere della Sera c'è un'intervista anche dal carcere al famoso Luca Sostegni, quello dell'immobile di Cormano, dei due commercialisti vicini alla Lega e che stava per fuggire in Brasile, che dice: i contabili della Lega io sacrificato da personaggi senza scrupoli, dice il prestanome del caso Lombardia Film Commission, mai incontrato né Salvini né Centemero. Comincia e finisce con un 110 la parabola di Luca Sostegni, l'unico in carcere nell'inchiesta sulla vendita della sede di Cormano della Fondazione Lombardia Film Commission, del famoso capannone che ruota attorno ai 3 commercialisti vicini alla Lega, i quali però sono ai domiciliari. Sostegni, qualche condanna per reati minori, ha fatto spesso da prestanome per uno dei 3 ai domiciliari, cioè Scillieri, in operazioni societarie. Risponde alle domande tramite l'avvocato difensore. È difficile stare qui per le mie condizioni di salute. Sono diabetico, dice il prestanome, e perché mi sento impotente nei confronti di soggetti che si sono approfittati della mia ingenuità e si sono impossessati di molti soldi. La mia situazione psicologica è al limite. Nelle lunghe giornate apparentemente inutili si impara a capire il senso delle scelte più sbagliate. Ironia della sorte, sono nella cella 110, lo stesso numero della camera d'albergo dove in Brasile era iniziata la mia storia d'amore con mia moglie. Parli della vicenda, chiede il Corriere al prestanome del caso Lombardia Film Commission. La svolta c'è stata nel 2017, quando ho incontrato l'amore e ho deciso di trasferirmi in Brasile, dove con pochi soldi e un po' di inventiva si poteva vivere. Già collaboravo con Scillieri, uno dei commercialisti in questione, e come amministratore di piccole società avevo fatto operazioni conquistando la sua fiducia. All'orizzonte si stava concretizzando l'operazione Lombardia Film Commission, importante per il mio progetto perché il mio compenso sarebbe stato di 50.000 euro sui 400.000 dell'affare, che sapevo sarebbero tornati indietro, non a chi, ma lo immaginavo. Film Commission ha pagato la sede 800.000 euro, secondo l'accusa metà sono stati intascati dai commercialisti. Mi furono dati 20.000 euro con la promessa che gli altri 30.000 sarebbero arrivati. Non dubitavo, perché Scillieri si era sempre comportato benissimo con lui, col prestanome. Lei amministrava la Paloschi, che ha venduto per 400.000 il capannone ad Andromeda, che lo ha rivenduto a Lombardia Film Commission. Cosa ha fatto? Ho accompagnato Andrea Manzoni, Alberto Di Ruba, gli altri arrestati, revisori dei conti del Carroccio, Scillieri e il costruttore Baracchetti, indagato, ha ristrutturato il capannone, a fare più sopralluoghi. Gli assegni li ho visti solo passare. Su indicazione di Scillieri ho subito mandato i soldi in Svizzera tramite la fiduciaria Fidirev. Sono personaggi senza scrupoli, dice il prestanome, che non hanno nessun problema a individuare e sacrificare persone come me e poi abbandonarle agli eventi. Alla luce delle indagini ora capisco quanto sono arroganti e quanto la loro presunzione di impunibilità sia elevatissima. Lei ha detto, caro prestanome, che Scillieri le ha parlato della Lega. Cosa sa dei rapporti col partito? Premetto, dice il prestanome, che io non ho mai incontrato né Salvini né Centemero, il tesoriere del Carroccio. Mi domando come mai nessuno sapeva cosa facevano soggetti con ruoli così importanti. Cioè questi qui non potevano non sapere, Salvini, Centemero e compagnia. È stato arrestato per estorsione per i 30.000 euro chiesti ai commercialisti, per non dire quello che sapeva. Era solo una richiesta, risponde il prestanome, certo non scritta e non lecita, di avere quello che mi era stato promesso. Ero in difficoltà economiche, ero stato lasciato da mia moglie, alla quale avevo intestato la pizzeria in Brasile. Ero disperato, ero una mina vagante e la soluzione era di farmi avere i 30.000 per ricominciare. Ho detto, io i soldi non li ho presi, dovete essere voi a preoccuparvi, le vostre responsabilità sono molte di più delle mie, intanto però io sono in carcere malato, mentre loro ai domiciliari.
Così sul Corriere parlò il prestanome Luca Sostegni. Caso Lombardia Film Commission. Cosa abbiamo ancora da segnalare sul Corriere della Sera? Andiamo molto velocemente. Una bomba al leader degli industriali di Brescia, ne parleremo poi con Simona Bordonali, deputata bresciana della Lega alle 9 per il cui Parlamento. Non è un bel regalo, ma resto sereno. A Brescia una busta con polvere da sparo e innesco recapitata al leader degli industriali bresciani Giuseppe Pasini, che ora è sotto scorta. A fine giugno al numero 1 della Confindustria Lombardia Bonometti, anche lui bresciano, erano state spedite 2 lettere intimidatorie. L'ordigno poteva ferire, hanno detto i carabinieri del ROS. Mentre sempre dal Corriere della Sera, velocissimamente, c'è da segnalare l'insulto di Corona a Bianca Berlinguer, che lo ha ospitato per settimane, gli ha dato della gallina. La Rai si scusa, lo scrittore va verso l'uscita dal programma Carta Bianca. Andava in TV anche perché doveva prendere i soldi per continuare a bere, lo ha raccontato lui. Sono un ubriaco cronico, ha detto che andare in TV mi serviva anche per continuare a fare la mia bella vita di ubriacone. La Bianca Berlinguer sapeva naturalmente che il soggetto si tirava in casa, quindi tutto a posto, non c'è niente di male per nessuno. Gallina contro gallina, gallinaccio, deficiente, imbriacone e compagnia. È la Rai, di tutto di più. Mentre sempre dal Corriere della Sera, l'Esselunga va da Dio, ricavi in crescita, oltre quota 4 miliardi di euro. Roba da matti. Esselunga continua il suo percorso di crescita grazie agli investimenti, al servizio clientela nei mesi duri della pandemia e a una politica di sconti molto efficace. Malgrado il lockdown ha aumentato la redditività. Il gruppo ha realizzato vendite per 4 miliardi in crescita rispetto al 2019. Scrive il Corriere nelle pagine economiche. E dal Corriere della Sera credo che non abbiamo più nulla da segnalare, neanche nella cronaca lombarda, se non che il traffico area C è diventato come a febbraio, è tornato come a febbraio e soltanto un pendolare su 2 viaggia ancora in treno, non ci si fida dei mezzi pubblici. Lasciamo con ciò il Corriere della Sera, andiamo adesso a tamburo battente, a manetta proprio, a vedere le altre prime pagine. Intanto Giulio Cesare Carnelli vi sta deliziando con i capolavori dell'arte italiana. Bravo Giulio Cesare, le pagine dei giornali non servono a un tubo, non serve condividerle con chi ci ascolta. Chi ci segue in diretta YouTube e Facebook può godere delle meravigliose opere d'arte di italica fattura, dei capolavori dell'arte italiana di sempre. Bravo Giulio Cesare, che stai facendo divertire e aumentare l'audience della nostra radio attraverso i capolavori della storia dell'arte in diretta YouTube e Facebook. Potete ascoltarci, fatevi un giro su radiorpl.it. Potete ascoltarci come? Lo sapete anche voi adesso con la radio digitale DAB+. Potete visualizzare la mappa della copertura di Eurodub sul nostro bel sito radiorpl.it. Lo ricordo, andateci sopra. Potete anche ascoltarci tramite il canale 740-740 della TV digitale terrestre con lo smartphone e il tablet, scaricando la app di RPL, la tua radio, Google Play o App Store. Sul vostro computer o web TV con il sito radiorpl.it c'è la diretta, con la skill per Alexa di RPL, la tua radio, smart speaker Amazon Alexa, in automobile scaricando la app di RPL, la tua radio, per Android Auto o Apple CarPlay, e poi appunto tramite YouTube e Facebook. Torniamo alla rassegna stampa con Repubblica, dicevamo, prima pagina, il nuovo fronte del governo e la riforma elettorale. Nel PD torna la voglia di maggioritario, Grillo che ha detto che è meglio tirare a sorte i parlamentari, e la battaglia nei 5 Stelle, Crimi diserta l'assemblea, attacco a Casaleggio, poi virus, contagi record nel sud della Francia e allarme ai confini italiani, scrive Repubblica. Federico Rampini si occupa di Amy Barrett, la bandiera cattolica per la nomina alla Corte Costituzionale degli Stati Uniti e della candidata di Trump, e poi il giudice di Salvini che dice non sono Palamara. Abbiamo letto prima l'intervista. Le pagine interne di Repubblica, andiamo a vederle velocemente. Slitta la legge elettorale, la maggioranza non trova l'accordo, è la prima grana per Conte
e il PD è diviso sul proporzionale. Ci sono i vecchi come Prodi e Veltroni che non lo vogliono. La sponda renziana ai PD che chiedono il maggioritario, ma Zingaretti non intende tornare indietro dall'intesa coi 5 Stelle sul proporzionale, che è l'unica legge che permette loro di avere poi le mani stralibere una volta dopo il voto. Mi sembra logico. Anche Repubblica si occupa dell'inchiesta Dia Sorin e della procura che apre l'intero cellulare di Fontana. Le indagini sull'affidamento diretto di 500.000 test sierologici per 2 milioni di euro, acquisiti i dati presenti sul telefono, tutti i dati presenti sul telefono del governatore della Lombardia. Anche i messaggi d'amore alla moglie sono stati copiati dalla Procura di Milano e quelli istituzionali naturalmente. Intanto, sempre da Repubblica, andiamo a Manettone, il primo piano della pagina degli esteri, come dicevamo, con l'articolo di Federico Rampini sulla Corte Costituzionale, la Corte Suprema degli Stati Uniti. In pole position la cattolica Amy. Dice il Presidente, servono i 9 giudici per pronunciarsi sulle elezioni di novembre. La nomina del nuovo membro, è morta Ruth Bader Ginsburg, e la nomina del nuovo membro diventa cruciale, ma è una poltrona per 2. La prima consoliderebbe in favore di Trump il voto cattolico conservatore, la seconda aumenterebbe i consensi dei cubano-americani per la destra. Sono scelte con precisione chirurgica le 2 candidate probabili a sostituire il seggio della Corte Suprema rimasto vacante. A conferma dell'importanza che questa nomina può assumere, ieri Trump si è detto convinto che le elezioni presidenziali, le prossime, 3 novembre, finiranno davanti alla Corte Suprema, dunque servono 9 giudici. Da un'icona femminista e progressista, Ruth Bader Ginsburg, che è morta, a una donna che rappresenti la maggioranza morale, come viene definito il blocco dei voti religiosi acquisiti ai repubblicani. Trump annuncia la sua decisione sabato. La rosa dei nomi è ridotta. Favoritissima Amy Coney Barrett, 48 anni, cattolica, 7 figli, originaria dell'Indiana come il vicepresidente Pence. Barrett, subito dopo la laurea, fu assunta come assistente dal giudice italo-americano Antonin Scalia, l'ultraconservatore che fu membro della Corte Suprema fino al 2016. In seguito la sua carriera fu accademica, fino a quando lo stesso Trump nel 2017 la nominò al 7° circuito della Corte d'Appello. In occasione di quella nomina, che richiedeva approvazione del Senato, la Barrett fu al centro di uno scontro tornato d'attualità. La senatrice democratica Feinstein accusò la magistrata di credo religioso conservatore. Il dogma vive pesantemente dentro di lei, disse Feinstein. Quella frase venne denunciata dai repubblicani come un attacco alla fede cattolica di Barrett, che adesso è una delle candidate forti, giusto appunto. In seconda posizione nel totonomi Barbara Lagoa, nata da immigrati cubani a Miami, la prima donna ispanica nominata nella Corte Suprema della Florida. Con questo lasciamo, direi, anche Repubblica. Non c'è altro, credo, da sottolineare su Repubblica oggi, direi di no, e andiamo a vedere di nuovo anche la Stampa di Torino velocemente, poi vediamo anche la Verità, Libero, tutto il resto, non vi preoccupate. Intanto, c'è anche un bel pezzo su Stilum Curie, il sito di Marco Tosatti, marcotosatti.com, vaticanista. C'è anche un bel pezzo sulla questione che abbiamo affrontato ieri con Carlo Cambi, cioè i rapporti tra gli Stati Uniti e la Cina e il Vaticano soprattutto. Stati Uniti, Vaticano, Cina, questo triangolo interessante. Intanto però, dicevo, torniamo alla prima pagina della Stampa, teniamo la suspense per tutte le altre prime pagine, oltre alla intervista, perché giustamente Marco Bresolin ieri si è incazzato con Maria Elena Boschi, Bresolin giornalista della Stampa di Torino medesima, perché la Boschi in un tweet ha scritto, ha ripubblicato l'intera intervista di Bresolin dicendo la mia chiacchierata con la Stampa, e Bresolin si è incazzato, ha detto non è una chiacchierata, è un'intervista con domande e risposte, e poi alla fine c'è scritto riproduzione riservata, ha puntualizzato il giornalista, come a dire, cara Maria Elena, non potevi riprodurre l'intera intervista sul tuo profilo Twitter, e oltretutto è un'intervista e non una chiacchierata. Capito, Maria Elena? Ci sentiamo tra poco.
Il futuro appartiene a chi fa squadra. Le radio italiane si uniscono per giocare la partita da protagoniste. Nasce l'app Radio Player Italia. 140 stazioni in una sola rete. Scegli la tua preferita e ascolta il suono perfetto del digitale. Gratis, senza registrazione. Senza interruzioni. Compatibile con tutti i device. Le notizie, la compagnia. La musica scelta da chi la ama, la conosce e la vive. Scarica Radio Player Italia. Il futuro batte con la radio nel cuore. Anche RPL è disponibile su Radio Player Italia. Stai ascoltando RPL. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Vai veloce tu! Chi ha parlato? Sono la Digital Radio! Ah, proprio te cercavo. Senti, non capisco assolutamente niente di questa cosa del DAB. Analogico che non sei altro. Il DAB è il sistema digitale per ascoltare la radio con il suono perfetto. Capito? Finalmente tutte le radio in vendita hanno il sistema DAB Plus per l'ascolto digitale, in auto e in casa. Ascolta le tue radio preferite con la Digital Radio, quella del suono perfetto. Dibidi dobidi DAB. Anche RPL, la tua radio, è in Digital Radio. Porta con te ovunque RPL, la tua radio. Scarica l'applicazione per smartphone o tablet dal tuo store o dal sito radiorpl.it. Cosa aspetti? Ed ora che tempo farà? Le previsioni meteo. A tutti buongiorno dal Centro Geofisico Prealpino di Campo dei Fiori. Una perturbazione si avvicina alle nostre regioni, questa mattina parzialmente nuvoloso ma già con qualche rovescio, poi molto nuvoloso o coperto con piogge estese su tutta la regione, qualche temporale di forte intensità e neve sulle Alpi fino a 2500 metri. Piovaschi o asciutto sulla pianura, le temperature massime oggi tra 21 e 24 gradi. Domani molto nuvoloso o coperto con precipitazioni diffuse, rovesci e temporali forti nella notte, neve sulle Alpi localmente fino a 1500 metri. Nel pomeriggio attenuazione dei fenomeni e ingresso del vento da nord. Sabato nuvolosità irregolare, una giornata ventosa con sensibile diminuzione delle temperature. Domenica e anche lunedì generalmente soleggiato e asciutto, con passaggi nuvolosi sulle creste alpine e neve portata da nord. Temperature senza variazioni, fresco per il periodo. Con questo è tutto, vi saluto e vi auguro buona giornata. Avete ascoltato Che tempo farà? Le previsioni meteo. Ebbene, torniamo alla prima pagina della Stampa di Torino, dove Di Battista rilancia, congresso vero, non accetto farse, dove c'è la storia di Nasrin, attivista iraniana che dà la vita per i dissidenti, dopo Ebru Timtik, avvocatessa curda morta dopo 238 giorni di sciopero della fame, a rischio di vita l'attivista Sotoudeh, che non mangia, Nasrin Sotoudeh, 57 anni, non mangia da 2 mesi per protestare contro il trattamento dei detenuti politici in Iran. Poi c'è il buongiorno di Mattia Feltri intitolato La pazza gioia. Quando è capitato di sostenere che il taglio dei parlamentari non è una riforma pericolosa in sé, ma pericolosa in loro, nei 5 Stelle, nel culto della devastazione di cui sono sacerdoti, nella stagione di riforme ulteriori che promettono di aprire, non si pensava di avere indicazioni tanto sollecite. Le ha fornite Beppe Grillo in una chiacchierata col volenteroso alleato del PD, nella circostanza Sassoli, presidente del Parlamento europeo. La chiacchierata nella sede del Parlamento europeo e lì Grillo ha detto di non credere più nel Parlamento, non europeo ma in generale. Domenica è andato a votare con la matita nella cabina, gli sembrava di star nelle caverne, le magnifiche sorti dell'umanità, il web, sarà il web a liberarci dal giogo del passato. Non credo più in una rappresentanza parlamentare, credo, ha detto Grillo, nella democrazia diretta fatta dai cittadini con il referendum, ha detto ancora il fondatore dei 5 Stelle, non certo dei referendum con matita e cabina, ma un referendum a settimana su piattaforme come la Rousseau. Noi l'abbiamo, ha detto Grillo, funziona benissimo. Trasparente come un cristallo, bisognerebbe aggiungere. Dunque si chiude il Parlamento e una volta a settimana si va su Rousseau e si risponde a domande tipo: volete reintrodurre la pena di morte? Volete espellere tutti gli immigrati?
Ha utilità la libertà d'espressione? Riapriamo un paio di lager qua e là? Francamente io non vedo l'ora, scrive e conclude Mattia Feltri, anche perché Grillo ha aggiunto che serve recuperare senso dell'umorismo e le percentuali dei 5 Stelle un po' di buon umore lo restituiscono, scrive Mattia Feltri in prima pagina sulla Stampa di Torino. E ancora dalla Stampa di Torino, oltre alla lunghissima e inutile intervista al Presidente del Consiglio Conte da parte del direttore Massimo Giannini, c'è da segnalare Torino ai grillini, Roma al PD, un retroscena, il patto segreto per le prossime comunali. Torino ai 5 Stelle, Roma al Partito Democratico. Poi c'è la pagina dedicata dalla Stampa alle indagini della Procura di Pavia sulla Dia Sorin, al sequestro dell'intera chat, dell'intero cellulare sostanzialmente dei contenuti di Fontana, blitz della finanza a casa del governatore Lombardo, nel mirino anche i telefoni dell'assessore Gallera e della segretaria di Fontana Giulia Martinelli, ex compagna di Matteo Salvini, considerata la zarina del Pirellone, scrive la Stampa. Mentre c'è un'altra indagine, un'altra inchiesta è del leghista Caparini Junior, assessore del bilancio della regione Lombardia, la società che ha violato le sanzioni statunitensi alla Russia. L'indagine americana su una turbina da 17 milioni da vendere a Gazprom imbarazza l'assessore al bilancio della regione Lombardia. Davide Caparini, quale replica: non controllo quel trust, dovete chiedere al mio fiduciario. C'ho il trust anch'io. Fa capo a Davide Caparini e a sua sorella Maria Elena la società di Dubai sotto indagine negli Stati Uniti per aver cercato di violare le sanzioni statunitensi contro la Russia. Inchiesta dell'FBI che era emersa lo scorso anno. La GVI International di Dubai aveva cercato di vendere a Gazprom Neft, controllata del colosso russo Gazprom, una turbina utilizzata negli impianti di estrazione dell'Artico prodotta da società americana del valore di 17,3 milioni di dollari. La turbina però è uno dei beni sottoposti a restrizioni per le sanzioni degli Stati Uniti contro la Russia, così come è sottoposta a sanzioni americane la stessa Gazprom. Nell'atto d'accusa, oltre alla GVI International e al manager Gabriele Villone, era citato Bruno Caparini, papà di Davide, l'assessore lombardo, indicato come responsabile commerciale di una società italiana. Caparini è nome pesante nella storia della Lega, 81enne, imprenditore, uno dei fondatori della Lega di Bossi. Il figlio Davide è stato deputato dal 96 al 2018, eletto in Regione Lombardia, ora assessore al bilancio della Giunta Fontana. L'indagine americana ha fatto progressi. Villone, il manager, ha optato per un accordo con la procura che ha condotto l'indagine in Georgia, negli Stati Uniti, e ha collaborato con le autorità americane. Si è riconosciuto colpevole di conspiracy, una specie di associazione a delinquere per aggirare le sanzioni, e la procura ha ritirato gli altri 3 capi di reato contestati. Sta scontando una condanna a 2 anni e 4 mesi. Verrà poi espulso dagli States. Restano in piedi le accuse contro gli altri soggetti coinvolti: un manager americano, 2 cittadini russi, Bruno Caparini e la GVI International. Adesso, grazie a una serie di documenti in possesso della Stampa, è possibile dire di chi è la GVI International. Dei Caparini. La società di Dubai è controllata da una società italiana, Piccola Rinascente di Milano. Le quote della Piccola Rinascente di 2 trust, Future Trust e Felis Trust, che gestiscono i beni dei 2 fratelli Caparini, Davide e la sorella. Ossia, oltre alla Piccola Rinascente, le quote della Mesit, società di famiglia, case e appartamenti vari a Brescia, Ponte di Legno e Costa Smeralda. Amministratrice della Piccola Rinascente, così come della Mesit, la moglie di Bruno Caparini, madre di Davide, Teresina Gasparotti, mancata il mese scorso. Perché dovrei fare un commento su ciò che non mi riguarda, ha detto Caparini ieri alla Stampa di Torino. Perché controlla GVA tramite una società di Milano, Piccola Rinascente, della quale lei ha il 50% schermato da un trust, obietta la Stampa. Risponde Caparini: io non controllo alcunché, devo parlare col mio trustee, il fiduciario, non deve parlare con me. Se dite che c'è un trust, non dovete parlare con me, appunto, ma con il mio trustee, il fiduciario. Quindi, dell'attività sottostante il trust lei non ne sa nulla? Evidentemente no, replica Caparini.
Registriamo, conclude la Stampa, questa presa di distanza, così come registriamo che la piccola Rinascente era gestita dalla madre di Davide e che tutti i beni che fanno capo al Felis Trust sono stati conferiti da Davide Caparini e gestiti nell'interesse della moglie e degli eredi, come risulta dal regolamento del Trust. Nel gennaio la controllata GVA ha perso la licenza per operare, senza riferimenti all'indagine americana e alla violazione delle sanzioni. A luglio la piccola Rinascente, della quale Caparini dice di non sapere nulla, è stata messa in liquidazione. Così la Stampa di Torino sul leghista Caparini. Mentre c'è una cosa curiosa dalla pagina di cronaca, il paese delle risaie, Trino Vercellese, vuole le scorie nucleari. Solo con quei soldi possiamo avere un futuro, dice il sindaco di Trino, che ospitò la prima centrale nucleare d'Italia. Fate qui il deposito nazionale. Ma gli abitanti sono contrari, scrive ancora la Stampa, riassumendo il tutto. E poi il racconto dalla pagina degli esteri: alle giovani coppie 5.000 euro per sposarsi. Siamo in Giappone, piano per aumentare la natalità. Troppo lavoro, stipendi bassi, nel 19 record negativo di nascite e Tokyo sperimenta nuove misure di aiuti. A proposito però di politica estera e di Stati Uniti, vi citavo prima il pezzo su Stilum Curie, il sito del vaticanista Marco Tosatti, di Osservatore Marziano, una fonte interna, ovviamente uno pseudonimo interno al Vaticano, che si riferisce a una questione di geopolitica della quale abbiamo parlato ieri con Carlo Cambi. La critica fatta dal segretario di Stato statunitense Mike Pompeo al Vaticano per l'accordo segreto con la Cina, che sta per essere rinnovato. Bene, la fonte interna del sito Stilum Curie ha qualche idea in proposito sull'anatema del segretario di Stato americano Mike Pompeo contro il Vaticano per l'accordo con la Cina, considerato pericoloso per gli equilibri mondiali. Inoltre Mike Pompeo ha detto esplicitamente che Papa Bergoglio sta mettendo in gioco l'autorità morale della Chiesa Cattolica. Questa sorprendente scomunica laica, come l'ha chiamata Massimo Franco sul Corriere della Sera, temo, scrive l'insider vaticano di Marco Tosatti sul sito appunto marcotosatti.com, Stilum Curie, questa sorprendente scomunica da parte del segretario di Stato americano, temo che abbia origine da qualche investigazione dei servizi segreti americani sull'accordo segreto Cina-Vaticano, che sta per essere rinnovato per altri 2 anni su richiesta del Vaticano. Su questa critica dell'accordo segreto ci sono più ipotesi. Qualcuno ritiene che sia una mossa preelettorale di Trump per avvantaggiarsi del sentimento anticinese degli americani. Qualcun altro ritiene che sia stata un'indiscrezione fatta da alcuni cardinali americani pro-Trump, anti-Biden. Altri ritengono che ci sia lo zampino del cardinale emerito di Hong Kong, Joseph Zen. Ma ipotesi a parte, vediamo i fatti. Da quando l'accordo Vaticano-Cina è stato firmato 2 anni fa, la situazione è peggiorata. Il Partito Comunista Cinese ha intensificato l'attacco ai cattolici. In Cina Papa Bergoglio è convinto, dice Massimo Franco, che dietro il peggioramento ci sia lo zampino americano. Così, scrive Franco sul Corriere della Sera, in pieno lockdown, 20 aprile viene lanciata l'edizione cinese della rivista dei Gesuiti Civiltà Cattolica. Non è invece ancora uscita l'indiscrezione di un'opinione surreale. Questa: il patto segreto non è ecclesial religioso, è geopolitico. I servizi segreti vaticani hanno saputo che Trump vincerà le elezioni e hanno riformulato il vecchio patto segreto. I servizi segreti vaticani sono convinti che se Trump vince le elezioni darà una sonora lezione a Bergoglio e ritengono che Trump possa far emergere dossier da tutte le parti, creare uno scandalo proprio su Covid e pandemia in chiave cino-vaticana, al punto da costringere alle dimissioni Bergoglio e proporre Monsignor Viganò candidato al conclave. Rischio elevatissimo. A questo punto l'unico antagonista di un'America che ha ripreso la guida del mondo e si è assicurata l'alleanza con la Santa Sede sarebbe la Cina comunista, governata dal Partito Comunista amato da Bergoglio. La Cina è la massima espressione dell'applicazione della dottrina sociale della Chiesa, ha detto il prefetto della Pontificia Accademia delle Scienze Sanchez Sorondo, rassicurando sulla liceità di un'alleanza con il Vaticano, che a sua volta è sotto assedio americano. Sappiate però, scrive l'insider del sito Stilum Curie, che la Cina è anche monopolista nella produzione di litio, controllando una percentuale enorme di miniere intorno al mondo. Il litio è materia prima per le batterie per le macchine elettriche. La Cina diverrà la potenza dominante mondiale se si afferma l'economia green con auto elettrica.
Un ipotetico, fantasioso dossier segreto suppone che Bergoglio sia stato nominato Papa grazie al supporto cinese, che conoscendo il suo pensiero ambientalista comunista lo ha supportato al conclave grazie alle varie mafie di San Gallo, eccetera, al fine di avere la massima autorità morale al mondo che affermasse la conversione ecologica e l'ambientalismo green, unico mezzo per soppiantare gli Stati Uniti nel controllo dell'economia mondiale. Pompeo potrebbe aver trovato il dossier e ha lanciato un ammonimento a Bergoglio. Sarà vero? Tutto è possibile, conclude l'osservatore marziano sul sito Stirum Curiae. Da Avvenire, invece, passando all'ufficialità cattolica, migranti, una mediazione al ribasso, il nuovo patto proposto dall'Unione Europea è all'insegna della solidarietà flessibile, la von der Leyen parla di giusto equilibrio, ma Avvenire è molto critico su questo piano non all'altezza. Intanto, a proposito di Cina, su Avvenire di oggi, la Cina reclama i bebè surrogati in un limbo, migliaia di nati all'estero da utero in affitto. La pandemia ostacola il ricongiungimento con i committenti che hanno ordinato i bambini. Da San Pietroburgo si pensa a un volo speciale per 30 neonati. Destinazione Pechino. La storiaccia è raccontata, il business delle nascite, da Stefano Vecchia su Avvenire oggi, a pagina 9. Migliaia di bambini nati da madri che nel mondo si sono prestate alla maternità surrogata per cittadini cinesi restano nei paesi di nascita, in un limbo pieno di incognite. È una delle conseguenze più nefaste della pandemia, che si è verificata in un tempo di forte espansione di pratiche che rispondono alla richiesta di molti cinesi che hanno comprato all'estero la prole. Nel gigantesco paese asiatico, la Cina, la maternità surrogata è vietata dal 2001. Ufficialmente per tutelare le donne che più facilmente potevano andare incontro a sfruttamento. Il divieto in Cina ha alimentato la pratica illegale in patria e dall'altra parte si è scontrato con la ritrosia a ricorrere all'adozione e sempre minori nascite. Si calcola che almeno un cinese su 8 in età riproduttiva oggi sia non fertile, con gli uomini più a rischio. D'altra parte le donne sono sempre più orientate a una maternità ritardata nel tempo. Seppellita la politica del figlio unico, la possibilità dal 2016 di accedere alla prole numerosa ha aumentato la ricerca di madri surrogate all'estero. Ma nel frattempo Thailandia, India, Nepal e Cambogia hanno chiuso le porte alla surrogata e la pratica dell'utero in affitto resta possibile in poche nazioni dove alimenta un business senza scrupoli: Russia, Ucraina, Bielorussia, Georgia in Europa, Laos in Asia, alcuni stati americani. Costi da $35.000 a $300.000. Molti cinesi hanno dunque ordinato bambini in questi paesi, che adesso sono rimasti lì congelati dal virus in un limbo, scrive Avvenire in questo bel servizio, pagina 9 di stamani. Mentre per quanto concerne sempre Avvenire vi segnalo anche un altro caso sollevato a pagina 14 da Luciano Moia: l'alienazione parentale, in bilico 60.000 processi familiari nel mondo. L'OMS conferma all'Organizzazione Mondiale della Sanità che l'alienazione parentale cosiddetta, la sindrome da alienazione parentale, fu teorizzata negli anni '80 dalla psichiatria americana. Secondo gli accusatori fece fortuna il fondatore di questa teoria, Alan Gardner, difendendo padri accusati di abusi sessuali. La comunità scientifica ha da tempo stabilito che la sindrome da alienazione parentale, OMS compresa, non esiste perché non se ne possono definire i sintomi. Questo non significa che i condizionamenti dei genitori separati siano inesistenti. Comunque, l'OMS conferma che non è tra le patologie riconosciute. Memorandum di 130 studiosi alla commissione d'inchiesta sul femminicidio. Si tratta di un comportamento però relazionale diffuso. L'OMS ha formalizzato l'esclusione dell'alienazione parentale dall'elenco delle patologie riconosciute. Nella lista delle malattie non ha diritto di cittadinanza, però in bilico ci sono comunque 60.000 processi familiari. Mentre lasciamo Avvenire con un'ultima segnalazione, la questione del contratto dei rider, quelli che portano il cibo in bicicletta a domicilio, i nodi del contratto. Il Ministero del Lavoro ha riacceso i riflettori sull'inquadramento dei ciclofattorini. I sindacati confederali insistono sull'applicazione del contratto nazionale della logistica. Sono autonomi o sono dipendenti? Torna all'attenzione la questione dell'inquadramento contrattuale dei rider. Fronte sindacale spaccato a metà, Ministero del Lavoro che vuole essere protagonista, così scrive Avvenire oggi in primo piano.
Torniamo adesso a vedere gli altri quotidiani. La Verità di oggi apre la sua prima pagina con il titolo principale relativo ai soldi sottratti agli sbancati. Lo racconta Camilla Conti ed è uno scoop. I soldi sottratti agli sbancati finiscono nei paradisi fiscali. Le banche sono state costrette a disfarsi dei debiti non performanti a favore di società basate in Olanda o alle isole Cayman. Col permesso dello Stato, un sistema di scatole cinesi dribbla il fisco anziché risarcire i truffati. È l'ottima inchiesta di Camilla Conti. L'odissea di Francesco Sanvitto inizia nell'autunno 2005, quando la sua REP SRL, 7 soci lavoratori, 5 dipendenti, decide di ristrutturare il suo edificio produttivo, quartiere Marconi di Roma, davanti al gasometro, per migliorare la propria attività di gestione uffici e fornitura servizi. 55 uffici e sale riunioni. Ha bisogno di liquidi, si rivolge alla banca di riferimento, la Popolare dell'Etruria, famoserrima, che nei 2 anni successivi rilascia 2 mutui per 2,7 milioni. La Banca di Arezzo eroga il finanziamento a 3 condizioni. Garanzia reale con ipoteca sull'immobile di circa 6 milioni. L'edificio è valutato, ristrutturato a circa 9 milioni, scrive Camilla Conti. Questa bellissima inchiesta di prima pagina sul quotidiano La Verità, che prosegue poi, adesso ci arriviamo, chiedo scusa, ci arriviamo subito. L'inchiesta prosegue a pagina 8 e documenta dove sono finiti i soldi dei truffati dalle banche nei paradisi fiscali. Ebbene, il caso specifico di questa società che appunto accede a un mutuo con la Banca Etruria, una delle banche appunto sbancate, a precise condizioni. Un'ipoteca, l'acquisto con gli stessi soldi del prestito di 110.000 euro di titoli. La società paga regolarmente il mutuo fino ad arrivare alla riduzione del capitale prestato a metà del valore iniziale, 1,5 milioni, e iniziano i guai. Nel corso della gestione del coworking un cliente crea una perdita di 250.000 euro. La società ha difficoltà a pagare il mutuo, chiede che vengano utilizzati per pagare la rata, 70.000 euro ancora rimasti dai famosi titoli derivati che la banca ha obbligato a comprare la società. La banca si rifiuta di farlo se non a condizione di restituzione dell'intero capitale. La società nel frattempo paga saltuariamente le rate, ma riesce a riprendersi dalla crisi dovuta alle perdite e chiede a Etruria di ristrutturare il mutuo, allungando di poco i tempi e l'importo delle rate. La banca risponde picche. Nel frattempo ad Arezzo si arriva a un passo dal crack, la Popolare Etruria viene smembrata in 2 banche, Bad Bank e Good Bank, venduta poi quest'ultima a Ubi al prezzo simbolico di €1. Nella seconda finiscono il patrimonio immobiliare, i cosiddetti crediti di difficile riscossione nella Bad Bank e via dicendo. Insomma, per farvela breve, con i debiti finiti nei paradisi fiscali si potevano risarcire gli sbancati. La denuncia di un imprenditore, questo qui è di cui stavamo parlando, scoperchia un sistema. I crediti di Banca Etruria sono finiti in mano a società con sedi in Olanda o alle Cayman. Anziché rimborsare i risparmiatori truffati, si lascia lucrare chi elude l'erario. Questo è lo scoop vero e proprio dato dalla prima pagina della Verità da Camilla Conti nel suo ottimo articolo inchiesta. Mentre, sempre dalla prima pagina della Verità, Fico con Di Maio contro Di Battista, la faida grillina, vince chi perde, nei giornali la realtà non va più di moda, scrive Antonello Piroso analizzando i commenti al voto. Il centrodestra perde vincendo, così i giornali che fanno a pugno con la realtà. Il Fatto ha nascosto la disfatta ligure del patto giallo-rosso. Zingaretti viene definito un eroe dai principali quotidiani solo per avere scampato il disastro, scrive appunto in primo piano sulla Verità Antonello Piroso. Adesso ci ritorniamo e appunto insomma la questione è quella dei giornali che la raccontano al contrario della realtà. Il commento di Maurizio Belpietro, la svolta epocale sui migranti, von der Leyen e la solita presa in giro, e poi il Ministero del Lavoro occupato dalla CGIL. Catalfo, la ministra, si è circondata di dirigenti, funzionari e consulenti che gravitano intorno al sindacato rosso. Non a caso si è schierata contro l'UGL che ha firmato un contratto sui rider e l'ha esclusa dagli incontri. I rider di cui parlavamo prima. Poi ancora c'è da segnalare sulla Verità il pezzo di Giacomo Amadori, i magistrati che si autoassolvono, a loro è consentita la raccomandazione
per farsi promuovere, un giudice sulla mailing list commenta che schifo, e poi il super deficit, il presidente Conte che subisce i ricatti, invece Angela Merkel straccia le regole dell'Unione Europea, scrive Fabio Dragoni, pagina 2. Noi perdiamo tempo a subire ricatti, la Germania straccia le regole dell'Unione Europea. Prosegue il dibattito surreale su Recovery Fund e MES, mentre nessuno si preoccupa della manovra di finanza pubblica 2021, la finanziaria. Berlino annuncia super deficit anche l'anno prossimo, niente pareggio di bilancio fino al 2024. Chiudiamo con il pezzo di Fabio Amendolara su Suarez italiano, l'indagine è per corruzione, l'avvocato della Juve è lo stesso del caso dell'ultra suicida. E poi Antonino Federale su Ami, la cattolica in corsa per la Corte Suprema, e Maria Giovanna Maglie, Trump spara sulla Cina, ma in mezzo ci siamo noi, scrive Maria Giovanna Maglie a proposito di effetti geopolitici delle elezioni americane, del nostro rapporto con gli States. Chi spera di fare ancora affari con la Cina, come il governo italiano, reciti gli scongiuri e preghi che vinca Biden, perché se vince Trump sono cazzi, per dirla in maniera diplomatica e alla francese, per l'Italia naturalmente. Ma vediamo anche la prima pagina di Libero che apre con il titolo più evidente relativo alla questione politica interna. Situazione grottesca, scrive Libero, grillini spariti ovunque tranne in Parlamento. Mentre adesso tocca a Leonardo da Vinci, per chi sta seguendo la diretta Facebook e YouTube, il nostro Giulio Cesare Carnelli vi sta facendo godere delle meravigliose opere d'arte di Leonardo da Vinci mentre ascoltate le notizie. Da non perdere la diretta Facebook e YouTube della nostra radio, di Radio RPL.it, Radio RPL.it, capito? Comunque, grillini spariti ovunque tranne in Parlamento. La gente volta le spalle ai 5 Stelle, scrive Pietro Senaldi. Il movimento tradisce le promesse, governa male, per campare farà da ruota di scorta al PD. E Grillo dice basta elezioni. C'è poi un'intervista a Giorgia Meloni, Camere illegittime, votare subito, dare seguito al referendum. Poche donne elette, nota ancora Libero in prima pagina, sono loro le vere sconfitte. E poi Fontana, il presidente lombardo, non è indagato ma gli spiano il telefono. Verso Fontana atti da terzo mondo, scrive Fabio Rubini in prima pagina su Libero. In effetti la roba è grossa, Fontana non è indagato ma gli sequestrano tutti i contenuti del telefono. La Guardia di Finanza a casa, al domicilio privato del governatore della Lombardia alle 7 di mattina e gli copia il contenuto del cellulare. Un atto incostituzionale, dice l'avvocato di Fontana Jacopo Pensa. Mentre sempre da Libero, l'Unione Europea, scrive Andrea Morigi, ci regala migranti, il PD pretende lo ius soli, nessuna redistribuzione degli stranieri che il PD vorrebbe italianizzare, mentre la povera Serena Grandi è rovinata e condannata, punita con condanna penale per il fallimento del suo ristorante a Rimini. Vittorio Feltri commenta i problemi di lingua. Cittadinanza a tutti, meno che a Suarez, che parla come Di Maio. La vicenda grottesca del calciatore Suarez è stata raccontata ieri dai quotidiani. Sintetizziamola. Il giocatore si sottopone all'Università di Perugia a un esame di italiano per ottenere la cittadinanza italiana. Lo hanno promosso anche se non era preparato. Pare che fosse raccomandato i professori di manica larga. Peccato che qualcuno abbia intercettato telefonate dalle quali si è evinto che Suarez è stato avvantaggiato dalla benevolenza degli esaminatori. Pertanto il calciatore è stato respinto alla fine. Niente cittadinanza, addio contratto con la Juve, stipendio da 10 milioni. Molto più alto del mio, scrive Vittorio Feltri. Adesso Suarez dovrà rimanere in Spagna, assunto a parità di compenso dall'Atletico Madrid. I bianconeri costretti a rinunciare a un campione, lo Stato non incasserà la tassa. Un affare disastroso. L'attaccante non era stato ingaggiato per pronunciare discorsi in italiano, ma per segnare gol. Invece è stato respinto perché conosce soltanto l'infinito, non sa coniugare i verbi, un po' come Di Maio, per il quale il congiuntivo è un mistero. Nonostante ciò, costui può fare il ministro degli esteri, mentre il calciatore non è abilitato a esercitare la sua arte pallonara, scrive Vittorio Feltri in prima pagina su Libero. Conclusione: Suarez avrebbe avuto la licenza di capeggiare il movimento
5 Stelle, essendo sufficientemente ignorante, con i dirigenti, per competere con i dirigenti pentastellati, il più alto dei quali, Fico, disse sotto l'egidia anziché sotto l'egida, un autogol e non un gol, viceversa di cui l'uruguaiano è specialista. Qualche anno fa, conclude Feltri, aveva una domestica sudamericana piuttosto brava che per ben 2 volte non superò il test di italiano, niente cittadinanza. Ora però la sinistra preme per lo ius soli, sicché qualsiasi bischero sarà nostro compatriota. Impossibile essere più sciocchi, scrive Vittorio Feltri nell'articolo di fondo di Libero. Facciamo in tempo adesso a mettere in prima pagina che cosa? Anche Il Tempo di Roma, e poi andiamo al nostro qui Parlamento. Il quotidiano romano, Il Tempo di Roma appunto, mette in primo piano l'indagine romana sugli ambulanti, la piovra delle bancarelle, tredicine e company, venditori ambulanti obbligati a pagare mazzette per avere i posti migliori, 18 arresti. Le indagini puntano in alto perché nelle intercettazioni spuntano contatti con ministri e senatori. C'è voluto un venditore ambulante del Bangladesh a scoperchiare il racket delle bancarelle a Roma, soldi in cambio della postazione più strategica. Dalla denuncia un'indagine, ieri l'arresto di 18 persone, sequestro di €1 milione, coinvolti nelle intercettazioni anche ministri e senatori, scrive Il Tempo stamattina. Hai sentito? Le radio italiane si mettono insieme per amore. Per amore della radio. Una grande storia meritava uno straordinario futuro. Nasce l'app Radio Player Italia. 140 stazioni in una sola rete. Scegli la tua preferita e ascolta il suono perfetto del digitale. Gratis, senza registrazione, senza interruzioni. Compatibile con tutti i device. Naviga, esplora e scopri l'universo dell'audio. Ti sorprenderà. Scarica Radio Player Italia. Il futuro batte con la radio nel cuore. Anche RPL è disponibile su Radio Player Italia. Stai ascoltando RPL, la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Qui Parlamento. Benvenuto e buongiorno, come dicevamo prima, a Simona Bordonari, deputata bresciana e componente della Commissione Affari Costituzionali della Camera, che ieri ha preso posizione insieme a Giuseppe Donina, Eva Lorenzoni, Paolo Formentini e Raffaele Volpi, parlamentari appunto di Brescia e della Lega, sul caso di cui abbiamo anche dato conto, del quale abbiamo dato conto prima in rassegna stampa, cioè quel che è accaduto al presidente della Confindustria Brescia, Giuseppe Pasini, minacciato da un pacco bomba inesploso ricevuto nella sede della sua azienda. A giugno era stato minacciato anche il presidente lombardo della Confindustria. Buongiorno intanto a Simona Bordonali. Buongiorno a te Cainarca e un saluto a tutti gli ascoltatori di RPL. Allora ti lascio subito al commento di questo gesto di intimidazione e di minaccia contro il quale voi avete preso posizione naturalmente come deputati bresciani. Era al minimo esprimere prima di tutto solidarietà al presidente Pasini, presidente dell'Associazione Industriale Bresciana, e soprattutto condannare l'ennesimo atto, perché come ben ricordato gli atti nei confronti degli imprenditori, ma soprattutto di coloro che sono a capo degli imprenditori, è l'ennesimo, perché le minacce sono arrivate in passato al presidente di Confindustria Lombardia Marco Bonometti, poi sono arrivate al presidente degli industriali di Bergamo Stefano Scaglia, sono arrivati attacchi agli imprenditori del marmo di Carrara e ieri l'ultimo atto intimidatorio gravissimo, perché come si vince da poteva ferire, hanno detto i Ross, non poteva ferire. Quindi da ieri il presidente Pasini è sotto scorta. Diciamo che questi sono una serie di atti che ci fanno preoccupare, perché gli attacchi al mondo dell'impresa si stanno moltiplicando in questo paese, in un momento in cui si rischia veramente di arrivare a uno scontro sociale che ricorda tempi più bui della nostra storia. In un periodo in cui tra l'altro gli imprenditori hanno fatto molto in una situazione economica dove, ahimè, da parte del governo sono arrivate poche risposte
e se non fossero arrivate dalle imprese che, ricordiamo, nella maggior parte dei casi hanno anticipato la cassa integrazione, hanno dato la possibilità ai lavoratori di continuare ad avere degli stipendi, non so come sarebbe precipitata la situazione anche sociale di questo paese. Quindi degli attacchi assolutamente ingiustificati, ma in un clima dove il mondo delle imprese è sicuramente sotto attacco. Tra l'altro il Corriere di oggi scrive che a Brescia circolano sgomento e preoccupazioni perché il messaggio violento, la busta poteva ferire appunto l'ordigno, è stato indirizzato a un imprenditore noto invece come illuminato, sensibile, mite, capace di ricucire anche le questioni più spinose con molta pacatezza, no? Scrive il Corriere della Sera. È così? Sì, infatti per chi conosce personalmente Pasini, chi ha collaborato con lui su tante questioni, devo dire che come parlamentari della Lega spesso ci siamo confrontati con il presidente Pasini su tante questioni economiche, delle infrastrutture bresciane, abbiamo collaborato insieme per arrivare alla realizzazione di parecchie infrastrutture come l'autostrada della Valtrompia, quindi è una persona che ha a cuore il territorio, che ha fatto molto nel periodo dell'emergenza del Covid anche in termini economici. Il mondo degli imprenditori bresciani ha dato veramente tanto in termini economici per gestire una situazione emergenziale. Parlo dell'assenza di mascherine che non arrivavano dal governo, dell'assenza delle strumentazioni nelle terapie intensive che in gran parte sono state donate dagli imprenditori bresciani. Quindi un gesto del tutto ingiustificato. Ad oggi, diversamente da quanto accadde per il presidente Bonometti e per il presidente Scaglia, non è ancora stato rivendicato questo ignobile gesto. Attendiamo di vedere, ricordiamo che i gesti rivendicati nei confronti di Bonometti e di Scaglia arrivarono da quei sedicenti gruppi di estrema sinistra che purtroppo anche a distanza di anni non hanno ancora terminato certi atteggiamenti veramente criminali. Ecco, va detto anche che ieri il presidente della Confindustria Lombarda, Bonometti appunto, Marco Bonometti a sua volta, diciamo, gli erano state recapitate 2 lettere con 2 proiettili, ha detto in sostanza che il problema è che si sta diffondendo un clima anti-impresa e anti-imprenditori in una fase molto delicata come questa. E tra l'altro Bonometti, secondo qualcuno, è stato destinatario della minaccia a sua volta perché è ritenuto colpevole, tra virgolette, di aver espresso contrarietà all'istituzione della zona rossa tra Nembro e Alzano. La questione vale anche per Stefano Scaglia, no? Presidente degli Industriali Confederati di Bergamo, anche lui minacciato. Allora qualcuno mette il tutto in relazione a questa storia e alla gestione appunto dell'emergenza Covid, la famosa storia della zona rossa di Nembro e Alzano, che è anche l'accusa, e qui passiamo a un altro livello, quello politico, una delle accuse standard nei confronti di Regione Lombardia, che comunque è finita nel mirino. E adesso non voglio allargare ulteriormente il tiro per mettere in relazione vicende che hanno ognuna una propria specificità, ma ragionando passo passo e seguendo non i complottisti ma il Corriere della Sera, che richiama lui questa questione, no? Che richiama il fatto che Bonometti è stato minacciato, forse anche perché è ritenuto colpevole di aver detto no, come se potesse decidere lui, oltretutto, all'istituzione della zona rossa tra Nembro e Alzano. Doveva decidere il governo, questo forse l'abbiamo capito, ma questo è un altro paio di maniche, l'accusa gliel'hanno fatta a lui. Allora, non voglio allargare il tiro, ma dico, altra notizia di oggi, Fontana gli viene perquisito tutto il telefono, requisito tutto il contenuto del telefono per un'indagine che non lo vede nemmeno indagato. Del ruolo, diciamo, del presidente della Lombardia e degli attacchi alla Lombardia abbiamo già parlato. Insomma, se metti insieme tutti gli elementi mi pare di dire che l'aria non è molto bella, o no? No, assolutamente, perché come hai ben detto tu, per quanto riguarda le zone rosse dovrebbe essere chiaro, come hai detto chiaramente, che la decisione della zona rossa era nelle mani del governo, anche perché adesso anche con i verbali che abbiamo potuto leggere, quei pochi che abbiamo potuto leggere rispetto al comitato scientifico,
la zona rossa era dal comitato scientifico auspicata, il governo ha preso una decisione diversa, quindi dovremo approfondire ulteriormente la situazione, ma la cosa chiara è che non poteva decidere in autonomia Regione Lombardia, come gli stessi imprenditori non avevano nessuna possibilità decisionale sulla decisione dell'area. Le ultime notizie appunto rispetto al presidente Fontana fanno inorridire, perché il fatto che un presidente abbia il telefono controllato e non sia garantita la sua libertà d'azione totale, anche se io sono convinta che per come conosco il presidente Fontana non abbia nessun problema, perché il presidente Fontana assolutamente nulla ha da nascondere, però è vergognoso che un libero cittadino, perché prima di tutto Fontana è un libero cittadino, sia sottoposto a questi controlli del tutto ingiustificati, perché il presidente Fontana, ricordiamo, non ha subito assolutamente nessun arresto e non è condannato assolutamente su nulla. Quindi ecco, vergognose queste azioni in un clima, ribadisco, molto preoccupante, in un clima in cui gli imprenditori sono sotto attacco, la politica, o meglio una certa parte politica, e le notizie anche che si sono susseguite, di cui adesso si parla poco, parliamo di Palamara, parliamo dei processi a Salvini che sarà la prossima settimana, vediamo che una parte politica è completamente sotto attacco, a seguito anche dei risultati, penso, delle elezioni che sicuramente spaventano chi oggi è al governo e che non è in grado di gestire questo governo, perché è una maggioranza che non sta in piedi. Vediamo già da ieri tutto quello che era stato detto prima del voto che viene completamente rimangiato. Io sono in affari costituzionali, avremmo dovuto procedere velocemente all'esame, ad esempio, della riforma elettorale, e la riforma elettorale uscirà molto presto, è uscita dal calendario dei lavori della Camera e non si sa quando rientrerà, perché in commissione si prospettano tempi molto lunghi. Allora, io ringrazio Simona Bordonali per questo flash, grazie, buon lavoro e buona giornata. A presto, a risentirci presto. Grazie a voi, un saluto ancora a tutti gli ascoltatori di RTL. Qui Parlamento. Torniamo rapidamente al tempo di Roma. Avevamo lasciato col racket delle bancarelle, il primo piano del quotidiano romano, mazzette per la piazza Migliore degli ambulanti, 18 arrestati, tra cui 2 dipendenti del comune di Roma e 2 fratelli tredicine, storica famiglia di ambulanti. Le minacce agli ambulanti, caccia ai soldi, paga e arrivano le soste. 7 corruzioni contestate, sequestrato 1 milione di euro. Tutto parte dalla denuncia di un bengalese che ha scoperchiato il sistema illecito dei cambi turno gestito da sindacalisti collusi. 216.000 euro i contanti trovati nascosti a casa del sindacalista Baglioni durante una perquisizione nel 2019 nel pianoforte, nella cappa del camino e nella cicletta. Abiti firmati, le tangenti, abbonamenti allo stadio, cene, regali, 113.000 euro in contanti percepiti dal dirigente dell'8° dipartimento Bellucci e contatti con ministri e senatori. Alcuni dei sindacalisti indagati vantavano la possibilità di arrivare al salviniano Lorenzo Fontana. Nelle intercettazioni si parla di appoggi al Dicastero dello Sviluppo Economico e crediti politici con un leghista che a occhio e croce sembra lontano 1000 miglia, poi per carità tutto può essere nella vita, da questa fauna degli ambulanti romani. Un contatto al Ministero dello Sviluppo Economico, la possibilità di arrivare al ministro Lorenzo Fontana, i crediti politici millantati o reali con un senatore leghista, la speranza di influire sulla politica nutrita dai sindacalisti arrestati ieri nell'inchiesta sul racket delle bancarelle. Tutto emerge dalle intercettazioni, sfruttando il loro ruolo all'interno delle associazioni di categoria dei venditori ambulanti.
Dino Tredicina e Vittorio Baglioni avrebbero cercato di contattare consiglieri regionali, senatori e ministri. Ci sono riusciti? Erano millanterie? Si vedrà. Intanto, sempre dal Tempo di Roma, strillare non ci fa vincere, una lettera di Mara Carfagna che interviene nel dibattito aperto da Il Tempo, dal direttore Bechis. Il centrodestra deve cambiare musica, dice Carfagna. Facciamo proposte sul recovery plan per una vera riforma sui migranti. Non vorrei che il problema fosse l'orgoglio dei suonatori o la loro incapacità di suonare cose diverse da marce militari, cioè Salvini nel mirino. Franco Bechis osserva ancora oggi: diamo fiducia a Salvini e Meloni, ma devono lavorare insieme. Ognuno per conto suo serve a poco. Ci si difende meglio parlando con tutti e non mettendosi nella condizione di trovarsi davanti a un muro. C'è poi un'altra questione che solleva invece Francesco Storace sul Tempo di Roma: il Partito Democratico che abbatte le statue. Di che si tratta? Del fatto che la Camera dei Deputati ha approvato la Convenzione di Faro, Convenzione europea, monumenti coperti per non offendere l'Islam. C'è anche un meccanismo di controllo per verificare che l'Italia limiti la fruizione del nostro patrimonio artistico se qualcuno se ne sente offeso. Intanto voi ve lo potete godere invece dalla diretta Facebook e YouTube, il nostro patrimonio artistico, e senza censure filo-islamiche, perché il nostro Carnelli vi sta proponendo i capolavori dell'arte italiana via Facebook e YouTube sul nostro canale. Intanto invece vergogna compiuta, scrive Il Tempo, il Parlamento con un voto antinazionale rinuncia al nostro patrimonio artistico e culturale. Soltanto con un governo PD 5 Stelle si poteva concludere la resa dell'identità all'Islam e chissà perché neppure ce ne meravigliamo. La Camera dopo il Senato ha approvato la Convenzione di Faro, che in pratica significa che siamo pronti a cancellare identità e tradizione. Chi ha dimenticato quella brutta pagina che caratterizzò la stagione di Renzi, premier, mentre si velavano i nostri monumenti durante la visita del premier iraniano? Ha detto ieri a Montecitorio Del Mastro, deputato di Fratelli d'Italia: ci spaventa se a governare il processo della Convenzione di Faro c'è quella sinistra che quando arrivava Rouhani, presidente iraniano, in Italia, riteneva per non offenderlo di coprire i nudi capitolini. Noi riteniamo che Rouhani, se viene in Italia, deve vedere i nudi capitolini, perché il Rinascimento, la nudità e le carni sono nella carne della nostra Costituzione. E invece, scrive Storace, siamo alla sottomissione. L'atto approvato dal Parlamento arriva a censurare la nostra arte. Se altri se ne sentono offesi, i monumenti in Italia ci pensa il Parlamento ad abbatterli. Scrive Storace, mai come in questo caso le norme valgono come alibi. Si arriva a sancire nella Convenzione che limitazioni all'esercizio del patrimonio culturale sono necessarie in una società democratica per il rispetto del diritto altrui. Una perversione assoluta, aggiunge Vittorio Sgarbi, intervistato da Pietro De Leo sul Tempo, una convenzione sbagliata, impostata da ignoranti orientati sul politicamente corretto. Siamo arrivati alla censura. Di questo passo vieteremo anche la Divina Commedia. Ci sono leggi emanate durante il fascismo che tutelano benissimo il nostro patrimonio artistico, dice Vittorio Sgarbi. Voltando pagina sempre dal Tempo, velocemente, l'Italia del lavoro che boccia i grillini, il pezzo di Gianluigi Paragone, il voto delle aree produttive ha penalizzato i 5 Stelle, e poi parla il sindaco PD di Colleferro, appena rieletto, Pierluigi Sanna. Da noi mai i rifiuti di Roma. I terreni sono nostri e non li cediamo a nessuno, dice il sindaco di Colleferro, divenuta famosa per il brutale omicidio di Willy Duarte. A seguire c'è, a livello di costume, un'intervistona di Massimiliano Lenzi a donna Marisela Federici, una delle ultime regine dei salotti romani che incontrano la cultura, la politica, il potere, i ricchi e gli spiantati. Di Maio, Renzi e Salvini sono perfetti per il grande fratello VIP, dice la regina dei salotti romani, dalla politica alla TV, da Mattarella al Papa, tutto un bellissimo bla bla bla. Mentre lasciamo anche il quotidiano romano, Il Tempo, con una notizia che riguarda la sanità laziale: malati di cancro in fuga, vecchie carenze e ritardi post-Covid, 3 su 10 nel Lazio sono costretti a viaggi fuori regione per fare la TAC-PET, diagnosi tardive, un buco nell'assistenza domiciliare, non coperti 260.000 pazienti, pendolarismo tra Campania e Molise per accedere a questo esame
diagnostico. Costo per la regione 9.700.000 euro all'anno. Adesso facciamo in tempo a dare un'occhiata anche al Fatto Quotidiano, il quotidiano di Marco Travaglio, che apre con questo titolo: ora vogliamo sceglierli noi, basta nominati. Firmate l'appello sul sito change.org e sul sito del Fatto, la campagna del Fatto per la legge elettorale, vogliamo sceglierli noi. Poi il ministro Speranza che nomina Monsignor Paglia, ministro Vaticano, a capo della commissione che riforma l'assistenza sanitaria agli anziani. Ma l'Italia non è uno Stato laico? Si domanda ridicolmente, va detto. Il Fatto Quotidiano è Stato laico. L'Europa richiude tutto, ecco perché l'Italia per ora resiste. E il professor Crisanti dice: noi più bravi grazie al tracciamento e alle reti. Nuovi coprifuoco Covid e per Regno Unito, Spagna e Francia. Per la politica interna, Laura Castelli dei 5 Stelle propone il contratto 5 Stelle PD anche per le comunali e Virginia Raggi candidata a Roma. La finanza che cerca le chat di Fontana e di Lady Salvini. L'inchiesta su Dia Sorin di cui abbiamo detto prima. E poi ancora Lega, la società dei due Matteo Boys coi soldi pubblici, scrive il Fatto in prima pagina 11 e 12, anzi pagina 12 e 13 c'è la questione di Fontana, Gallera e la ex di Salvini, le chat sulla Dia Sorin di cui abbiamo detto prima, e poi il pezzo di Davide Milosa, la società dei Salvini Boys aperta con i soldi pubblici, è tra virgolette, cioè è un'accusa. Il tesoriere Centemero e il senatore Borghesi nel mirino dell'antiriciclaggio per operazioni sospette con i fondi del gruppo, segnalata dagli 007 della Banca d'Italia. Non solo i commercialisti vicini, ora anche i parlamentari finiscono nella rete segnalazioni antiriciclaggio della Banca d'Italia. Una nota dell'unità di informazione finanziaria riguarda le operazioni del tesoriere Centemero e del senatore Borghesi, entrambe figure di spicco della nuova Lega di Salvini, che ieri ha spiegato: non abbiamo soldi su conti strani. La notazione degli 007 di Banca d'Italia riguarda una società con sede a Bergamo, costituita nel 2018, dove i due politici risultano avere quote condivise coi commercialisti Manzoni e Di Ruba, finiti ai domiciliari. Dal documento emerge che le provviste per le quote societarie di Centemero e Borghesi, che non risultano indagati, vengono portate dai commercialisti e in buona parte arrivano da un tesoro di 450.000 euro accreditato sul conto della Lega alla Camera con la causale contributo unico onnicomprensivo ai gruppi PA. La società in questione, la STP, bla bla bla. Non indagati, scrive il Fatto Quotidiano. E la notizia allora dov'è? Vedremo, staremo a vedere come si dice in questi casi. Intanto buttala là. Mentre, sempre rimanendo alle prime pagine, e cosa ci guardiamo adesso? Il Sole 24 Ore, che ci dà notizia in primo piano, il quotidiano di Confindustria, della Germania che ha pronta la manovra in deficit. Il coronavirus pesa sulla finanziaria tedesca. Per il secondo anno consecutivo la Germania vara una manovra che sospende il pareggio di bilancio. Su 96 miliardi di debito, però la metà saranno investimenti. La manovra 2021 mira a gestire gli effetti economici del Covid con spese aggiuntive per 47 miliardi nel 21 e 91 dal 21 al 24 rispetto alla precedente pianificazione finanziaria, altri 96 miliardi di debito anche in Germania. Mentre sempre dal primo piano del quotidiano di Confindustria, autostrade verso la scissione, la Cassa Depositi e Prestiti pronta al passo indietro. Gli Benetton dovevano essere cacciati a calci. Te raccomando come è andata a finire, come sta andando a finire. La richiesta formale del governo ad Atlantia e a Benetton di rispettare gli impegni assunti sarebbe in arrivo, ma non è chiaro quale sarà l'effetto del messaggio, considerando che l'amministratore delegato Bertazzo avrebbe incontrato ieri Cassa Depositi e Prestiti senza sbloccare la situazione. I Benetton Atlantia sembrano orientati a procedere con la scissione di Autostrade per l'Italia e successiva vendita dell'88%, cioè incassando. A pagina 2 invece del Sole 24 Ore c'è una conversazione, peraltro interessante, con Stefano Boeri, architetto milanese, già assessore, convinto che dal Covid nasceranno città arcipelago, più verdi, con più aria, con orari liberi.
Per esempio a Milano, nelle metropoli più in generale, nasceranno quartieri più vivibili, autosufficienti. Serve un'alleanza tra le città e i borghi. Milano può rinascere riscoprendo la natura di città universitaria. Roma è favorita dai suoi spazi enormi. Nel frattempo la Tesla di Elon Musk lancia la sfida per l'auto elettrica low cost. Contro la Casa Bianca, il gruppo presenta ricorso contro i dazi alla Cina dell'amministrazione Trump e chiede di dichiarare illegali le tariffe su alcuni componenti che la Tesla importa proprio dalla Cina. Con questo lasciamo anche il Sole 24 Ore. Uno sguardo lo diamo a Italia Oggi. Italia Oggi mette in primo piano un argomento, ovvero l'algoritmo contro l'evasione. Che cos'è? È l'Agenzia delle Entrate, il fisco, che sta spiando o vuole spiare gli schemi di elusione e di evasione, prevedendo la propensione all'evasione. E lo fa, a previsione, testando l'intelligenza artificiale, o meglio, un algoritmo di network analysis che mette in relazione certe categorie con certe caratteristiche. L'annuncio è stato dato da Ernesto Maria Ruffini, direttore dell'Agenzia delle Entrate, che sta testando un sistema di analisi in grado di rilevare i comportamenti dei contribuenti a rischio. La rubrica diritto e rovescio in prima pagina su Italia Oggi. Erdogan, che pur facendo parte della NATO, non esita a minacciare la Grecia, che è un paese che fa parte della stessa alleanza militare, per poter fare prospezioni petrolifere in una zona che non gli compete. Per reagire agli alt che gli vengono soprattutto dalla Francia, la Turchia minaccia di aprire i confini verso l'Unione Europea a 3 milioni di aspiranti profughi che Erdogan trattiene in Turchia dietro pagamento di 6 miliardi da parte della stessa Unione Europea. Bruxelles, che ora si è allarmato oltre misura, è la stessa Bruxelles che non fa nulla per le migrazioni dal Nord Africa verso l'Italia, e ciò anche se non c'è dubbio che i migranti affastellati in Turchia abbiano quasi automaticamente diritto all'asilo, perché al contrario di quelli prevalentemente economici che approdano a Lampedusa anche con il barboncino, essi escono da bombardamenti a tappeto che li rendono profughi senza nemmeno il bisogno di fare l'istruttoria. Così Italia Oggi sulla Turchia, mentre Pierluigi Magnaschi, il direttore, osserva il voto politico, o meglio il voto di domenica e gli effetti politici del voto. Il PD, se avesse potuto, non avrebbe candidato neanche De Luca, che ha preso il 69%. Un partito, scrive il direttore di Italia Oggi, non deve trarre indicazioni sulle sue scelte future solo dalle sconfitte, ma anche dai suoi successi, specie se sono regionali, cioè più vasti di un risultato comunale anche in una grande città e più espressivi di un trend nazionale. Se fa questa analisi, senza paraocchi, il Partito Nazionale può scoprire quali sono i temi da cavalcare, quali da modificare, quali da lasciar perdere. Il PD ha da imparare, perché se avesse potuto avrebbe eliminato un De Luca che invece è uno che ha vinto alla grande. A pagina 2 Domenico Cacopardo commenta le critiche rivolte al ministro della Salute Speranza per la nomina di Monsignor Vincenzo Paglia alla presidenza della Commissione per lo studio di iniziative per migliorare la qualità della vita degli anziani, dovute al fatto che si tratta di un prete, di un vescovo, di un cancelliere del Pontificio Istituto Teologico per le Scienze del Matrimonio e della Famiglia. Monsignor Paglia è una nomina strana, osserva Cacopardo, che certamente non è filocattolico, o comunque un cattolico doc, è una nomina strana ma azzeccata, l'ho visto in azione, è uno che ci sa fare, scrive Cacopardo su Monsignor Vincenzo Paglia. L'ho conosciuto 30 anni fa quando un giorno Cossiga mi invitò ad accompagnarlo a Santa Maria del Popolo. Andava a trovarne il parroco, che era proprio il nostro discusso Paglia. L'ho visto all'opera in Kosovo, poi subito dopo l'occupazione di Pec da parte delle truppe italiane mi recai come componente di una commissione in quella città. Nell'aereo militare c'era Don Vincenzo Paglia, una sorpresa. Aveva avuto l'incarico di mettere intorno a un tavolo gli esponenti delle comunità religiose dell'area. Dopo qualche giorno, miracolosamente, ci furono tutti e firmarono un accordo che garantì la quiete nella zona italiana. Un fatto straordinario, merito di Don Vincenzo Paglia. Uno che ci sa fare, scrive Cacopardo. Facciamo in tempo a segnalare un altro pezzo dello stesso Cacopardo sul quadro politico post-voto. Ora Renzi è strategico in Senato. Sconfitto alle elezioni, paradossalmente ha acquistato più potere in Senato. Il Movimento 5 Stelle, dopo l'euforia, scopre di aver perso di brutto. Un istituto serio, il Cattaneo, attribuisce ai 5 Stelle un 7% su base nazionale.
hanno perso il 400-500%. Era fatale che Di Battista iniziasse la delegittimazione dell'attuale gruppo dirigente, di intesa con Casaleggio. La questione immigrazione è semplice, la maggioranza del paese guarda all'immigrazione con preoccupazione. Non si può tranquillizzarla o convincerla accentuando le ragioni che la fanno temere. Bisognerebbe immaginare nuove norme severe che mettano in sicurezza il paese. Zingaretti ripropone tafazianamente il tema immigrazione. Non è detto che una riforma della riforma Salvini trovi i numeri in Parlamento. Come si leggeva su una tabella della Protezione Civile di Zamberletti, il disastro è organizzato, i soccorsi no. Questo per descrivere la situazione politica italiana, sulla quale si esercita anche Luca Ricolfi in una lunga intervista di Italia Oggi. Salvini e Meloni idee diverse, il centrodestra non riesce a fare un programma, dice il sociologo. Il centrodestra governa 6 regioni su 8 al sud. Per sfondare al sud bisogna dare garanzie assistenziali, cioè trasferimenti e investimenti. Questa garanzia il centrodestra poteva darla solo controllando il governo nazionale, per cui al sud li scaricano. Dobbiamo fermarci, poi tra poco Scuola di Magia. Con Claudio Borghi Aquilini debutta anche questa nuova rubrica.